Eccoci qua, eccoci qua. Allora, ragionamos. Ottimo direi, ottimo direi. Allora, entriamo qua. Allora. Adesso devo anche... aspetta. Operazioni preliminari. Operation preliminari. Le operazioni che ama Michelotto, soprattutto con le bambine, perché questo è Maurizio Michelotto. Allora, purtroppo il Mauri, buon uomo, ma ha questo piccolo problema. Allora, ok. Uomo, ma ha questo piccolo problema. Ecco, Mediaudoni, ecco vocina. Allora, okay. Ecco vocina. C'è il piccolo, vediamo soprattutto vocina. E quando c'è vocina. Ma ha questo piccolo problema. Io sono più tranquillo con vocina. Ecco, Mediaudoni, ecco vocina. Allora, okay. Ecco vocina. C'è il piccolo, vediamo soprattutto vocina. Come si può non amare vocina? Mamma mia, ragazzi. Io immagino la donna, la fidanzata di vocina, cioè viene solo a sentirlo. Ok. A posten. Ecco Zincaro, ecco Guy che torna. Ragazzi, io vi dico sempre, allora, facciamo così. In descrizione c'è il canale, c'è il link del canale Twitch, che ho appena finito una live su Football Manager e ci sarà, come si dice, insomma là ci saranno le live di Football Manager, Eurotrack, quindi c'è il link, chi si vuole iscrivere lo può fare, ogni tanto spammiamo, anche tu Guy spammami sta cosa ogni tanto, grazie. Che però potrei fare... ho pareggiato, non male, non prendo ancora a subire gol. Come si fa a fare? Voglio fare Guy moderatore. Questa cosa, anche se non serve un cazzo, perché non abbiamo tanto... Però voglio fare Guy moderatore, ci tengo a fare questa cosa. Come cazzo si fa? Non lo so. Allora, aspetta un attimo, ragioniamo. Così magari Guy, quando ha voglia, mi spamma un po' Twitch. Il link del canale di Twitch, se ha voglia, Se ha voglia. Però come cazzo si fa? Così allora, magari Guy... Ragioniamo. Non lo so. Aspetta. Aggiungi moderatore. Pole Mangaio, moderatore del tuo canale, che bello! Vai, vi lascio il link Twitch e magari Ayman me lo spamma ogni tanto se ha voglia. Eccolo qua. Questo è... Grazie, bella. La fatalità è la stessa cosa. Il primo moderatore della storia dello zoccolo, Fiori. Quanto me lo godo il piccolo Guy. Bello come il sole di notte. Ok, grazie. Ogni tanto sì, non so, 10 minuti, un quarto d'ora. Ci tengo, più ci tengo perché secondo me possiamo fare belle cose su Twitch con Football Manager. Guarda, ormai io da YouTube non prendo più niente perché devo prendere almeno 100 euro e non li prendo più. Sì, solo le super chat, ecco, quello sì. Solo le super chat. Vai! Devi partire subito. Occhio che vi vanno, ecco, può anche bannare. Che bello, senti già il suo pene crescere in maniera devastante, godo. Ok, allora, vediamo come siamo messi. Di merda. Allora, qua abbiamo anche un modulo alquanto beffardo. Sto modulo a 2 punte non è facile. Il prossimo anno con gli acquisti cambieremo alcune cose. Io ve lo dico. Eccolo il Tudo. Ci sarà il prossimo anno insieme. L'altro che non mi ricordo mai, ma puttana di quella merda. Però insomma ci sei comunque, ci sei il prossimo anno. Quindi vai tranquillo. Speriamo in Serie A, anche se la vedo alquanto difficile. Gervasi lo facciamo riposare. Ok. Giocatori in attacco. Api e Giangrosso. Grazie Tudo.
Grande Guy. Grande Guy. Ok. Sì, diciamo che adesso ho già fatto un recap della prima live di Football Manager perché non posso caricarla perché purtroppo certe canzoni mi hanno dato copyright, Guy, incredibile. Purtroppo certe sì, e quindi ci sarà domani un recap della stagione senza, ho cominciato senza squadra e senza niente, senza etro, senza niente, proprio extreme. E dopo carico le live di Twitch su YouTube, chiaramente. Vai. Benvenuti a tutti i Comincia lo zoccolo duro, grazie a Tudo. Il Tudo, ragazzi, quasi. il Tudo. Fra poco inizierà la partita. Vai. Chiaramente io ho tutti i tasti di FIFA, mamma mia, sarà durissima. Sto giocando parecchio a FIFA, raga, ve lo dico. Sto giocando tantissimo. Mamma mia, fai un altro gioco, porca puttana, cerca calma. la profondità, sulla fascia. Se ne va. Palla al centro. Subito mito. Il cacciatore della luna, per l'apprendista, per Nasdaq. Attenzione al Togno. Il Togno. Vai Nasdaq. Nasdaq, bravissimo Nasdaq per Francis for Coppola Guy. Francis for Coppola Guy per il Bode. No, Bodino mio. Sono anche voi, purtroppo ho avuto una settimana e più di problemi intestinali, influenza intestinale. E poi un po' da fare. Infatti su Formula 1, ragazzi, come ho spiegato, devo fare 25% che se no non riesco più a giocare a Formula 1. Il tempo è quello che è. Con un pallone lungo. Pericolo. La palla non è passata. Ma con la Lucchese, ragazzi, grandi cose con la Lucchese. Ma pensiamo allo zoccolo adesso, È fuori di un non nulla. Grazie TL. Ciao TL. Cerca di allungare il gioco. Dai, però sveglia. Siamo settimi, le possibilità ci sono ancora per entrare nei playoff. Al centro c'è sempre meno Veneziano spazio, bisogna per il Bode, Bodelli. e veloci nel passaggio. Vai Bodelli, no Bodelli è un bell'uomo ma è lento purtroppo. Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti. Cercano di rilanciare l'azione dalle retrovie. Ferbus lo porto perché ho preso il DLC delle squadre, quindi vedi qui siete intelligenti, avete visto la avete visto il canale con la nuova con la playlist, avete capito, madonna, che zoccolo intelligente, che li tromberei tutti. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Guy, ragazzi, Guy è da Pippo duro. La palla ho fatto, cambia livello, rimessa per il portiere. Purtroppo so che non ci sarà Agi oggi. Palla in avanti, verso che poi potremmo fare tipo dopo questa la live ignorante solo track di notte. Vediamo quanti siamo. Palla larga in profondità. Zincaro, la prendi, stiamo giocando veramente male, ma io sono troppo abituato con FIFA adesso, porca puttana. Vai Terence, l'effetto serra, il nostro effetto. Ecco il cross. Veneziano! Cerca la rete. Mamma mia che stop poderoso, e poi la sbagliamo. Il Bode, bravissimo il Bode che la recupera. Cerca la per il nostro Togno, per la fogna che non c'è. Opportunamente, visto che l'azione era pericolosa. È difficilissimo, certo che FIFA è tanto più veloce, però devo essere sincero, Si allunga e trova la palla. Quando giochi tanto a FIFA ti rendi conto che FIFA è un arcade puro, però è talmente veloce che questo lo vedi lento. Cerca di sfruttare lo il Bode, ragazzi, il Bode, che non si è ancora iscritto sul canale Twitch, ragazzi, è una vergogna. In out, ci sarà rimessa laterale. Live notturna ci sta su Eurotrack, vediamo quanti siamo. Prova a scavare. No! Mamma mia. Fuori di poco, sfortunati qui. Grazie Tudo. È andato molto vicino. Un'ottima conclusione. Grazie Tudo. Il Tudo, così, il Tudo. Cioè, segue solo le live e fa le donazioni, così. Cioè, deve essere proprio il classico porco da rinchiudere in qualche ospedale pediatrico. Ma quanto me lo godo il Tudo. Grazie Tudo, così posso pagare, come si dice, le mutandine al Bode che le vuole. Ci mette il fisico e conquista il pallone. Sì. Palla larga in profondità. Ma veramente, cazzo, su FIFA almeno oro 3, 16 vittorie sempre. Per ora non faccio oro 2. La squadra è forte, però non sono un pro, mi accontento. Comunque sono sopra la media, però. Attenzione Terence. Arriva nella tre quarti avversaria. Ecco che parte il cross. Attenzione la fogna. Peccato. È mancata un po' di precisione.
Il Carpi deve dimostrare maggiore attenzione. Da quella posizione possono Non nascere riusciamo a azioni segnare, molto raga. pericolose. Mamma mia, perché non ho Sheva Prime? Perché non ce l'ho qua? Si libera la grande. Ho Come Prime, che è un po' un Cerca di sfruttare lo spazio porco. sulla fascia. Ma dov'è il mio Bodelli? Quanto lo amo il mio Bodelli. No, che Questo cazzo è fai? Primo tempo che si Boh, ma ti sei curato il logo della squadra e la maglia che ho creato? Cioè so come creare le maglie su PES. Cioè, pensa nei tempi d'oro nostri, ciao. 0-0 alla fine del primo tempo. Grazie Brandoni, quanto me lo godo il Brandoni. L'arbitro ha già fischiato l'inizio di questa seconda parte. Dai, però La cerchiamo di partita vincere, riprende cazzo. dopo lo 0-0 del primo tempo. Siamo proprio impallati, siamo. Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti. La maglia ha messo quella dell'Olanda dell'88, una delle più belle della storia del calcio, cazzo. Bella per tu. Conclusione. Occhio, È bravo stato Mito. splendido l'intervento del portiere. Qui è stato bravissimo. Questa è Nasdaq, una grande vai parata. Nasdaq. Pole Mangai. Musica e magia, Gai. Eccolo qua, arma letale. Il Carpi Bodelli. ha ricevuto numerose critiche dopo l'ultima partita, soprattutto per via delle scelte Terence, tattiche effetto dell'allenatore. Serra. Attenzione Bodelli. Tenta la conclusione. Bodelli! Fuori di poco della perfezione fatta. Guarda che bello, Grande guarda che bello. velocità. Il tiro però non è andato a buon fine. È in grado di imprimere grande potenza al pallone anche senza rincorsa. Certo, la difesa... La non ha Rolex lasciato ci ha troppo fatto la spazio. sponsorizzazione vecchia, che sforzo. Mi ha regalato un Daytona a tutta la squadra. Cioè, dai, magari. Ecco, solamente fammi un regalo, un bel orologio. Il Carpi non sta facendo un pressing asfissiante. Cercano di mantenere le distanze, Fabio, con prudenza. No, in realtà Sanno è, che gli avversari è puntano verissimo. molto sugli inserimenti Ma io ho di velocità pensato, e i movimenti senza palla. io ho pensato, se comincio io, magari dopo quando si apre il canale del Bode, facciamo la coppia insieme, magari vedo un po' come va. Palla Ecco, larga in profondità. visto che parto almeno da 200 iscritti. Comunque è vero, il Bode ha avuto un'idea bellissima, è stupendo giocare senza squadra, Ha avuto una grande idea il Bode. Speriamo che possa anche lui fare il multi, io e lui insieme. Grande Bodelli, bell'uomo. Ancora fuori dall'area. Palla giocata alta sulla fascia. Sulla fascia, è libero. Prova la giocata di Fino. Cerca il cross in mezzo. Mamma mia. No, ma lo sapeva il Bode, ne ho parlato l'altro giorno. Siamo ancora a reti inviolate e il tempo passa. Intanto ho capito che non possiamo mettere canzoni, Bode, perché comunque ci sono i copyright. Quindi già qui, anche su Twitch, porca puttana. Vai, vai, no, vabbè. No, non riesco a giocare. L'ho già preso il DLC, li prendo tutti i DLC. Splendido il tocco di prima. Ho 200 iscritti, dai, Bode. Speriamo, però dopo, cazzo, facciamola sta cosa, però. No, ma stiamo giocando bene, Un buon calcio, un buon calcio. È davvero una bella serie di passaggi questa. Dai, però. Fallo e Oddio, anche il Tudo, piuttosto grazie. la verità. Capelli rossi, forza fisica e piedi buoni. Va bene, Tudo, va bene, grazie. Grazie, Tudo, sempre gentilissimo, Tudo. Dai, mamma mia che pippone che siamo. No, non li sento più purtroppo, mi dispiace anche, non li sento più. Vocina. Io metterei Rocco qua, mettiamo Fashion Week qua. Little Wonder. E proviamo Vocina per un Bode che sta pensando più al mio cazzo che a giocare. Serve Vocina, madonna. Ora Bode deve sentire la vocina di Francone, è qualcosa, è un biscottino da... È un biscottino, cazzo. Prova a verticalizzare. No, vaffanculo però. Stiamo giocando malissimo, Colpa di Fofa. Colpa di Fofa. Attenzione, il capitano, il presidente. La mette sulla sinistra. Effetto Serra. Effetto Serra, niente da fare. Stanno giocando bene adesso. È il tempo Link che sta per donazione. scadere. Scatenato. Scatenato ai Mangai. C'è la palla lunga in avanti. Ancora fuori dall'area. L'avversario ha avuto la meglio. Ma porca di... Niente da fare, stiamo giocando da FIFA proprio, Guy. Terence. Il Bode ancora in campo, che bello. La prendista di Chopin. Fallo!
Il direttore di gara interrompe l'azione. Ciao Si JJ Kuz. ripartirà con un calcio da fermo. Molti dubbi sulla decisione dell'arbitro. Diamogli aria. Sì, infatti è incredibile. Infatti l'ho chiamato Kaiser Franz, cioè in onore di Karl-Heinz Rummenigge. L'ho fatto 2 metri, invece è minuscolo. È un madonna, è un tenerissimo Vocina. Voglio un figlio come Vocina. Occhio al tiro. Chi ha segnato? La rete importantissima. Vocina! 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 Subito Vocina! Il Kaiser Franz! Incredibile Vocina! Incredibile Vocina! Senza neanche accorgertene. Incredibile Vocina! E ha avuto subito un grande impatto sul Incredibile Vocina! 1-0 e silenzio. Veramente azzeccato. E il risultato si Stiamo calmi, 1-0. stiamo calmi. Ma è la sua Infatti natura. prendiamo il gol come Quando sempre la al squadra 90esimo perché... lui c'è. Mamma mia. Grande Vocina, subito a cambio del cume azzeccato come sempre. Però. Qualche rischio anche i difensori per accompagnare la manovra. Vocina, bellissimo per Nasdaq. Nasdaq per Little Wonder, il piccolo Amedeo. No, ho crossato col tasto di... Vaffanculo FIFA. Vaffancuore FIFA. Vaffanzoom FIFA. Tutto finito. La mette in avanti. Ma vaffanzoom. No, no, ti prego Mito. Prova a tirare. Un bravo Mitone. Il portiere si oppone. Perfetta la parata. È incredibile che ci sia arrivato. Sembrava un gol fatto. Cazzo, ora va al lavoro il Bore. Ciao vecchio mio. Ciao vecchio, buon lavoro. Quando vuoi lo sai che siamo qua. Ciao caro, ciao amore mio. Ti prego, attenti. Attenti, buttala su. Ma buttala su bene. 3 punti fondamentali, grazie Kaiser. Mamma mia. Dominatori sexy arena. E un solo squillo davanti. Questo è bastato a vincere la partita. Che partita è stata oggi secondo te, Luca? Live notturna però su Twitch andiamo vecchio. Andiamo su Twitch con Eurotrack. Era davvero difficile pronosticare un risultato diverso. Cioè dai friggere come va il Milan, come va il Milan, stiamo zitti dopo il derby perso così, silenzio, meritato siamo sesti comunque, ci stiamo riprendendo, cazzo. VGT, mi rispondi FX, sto preparando la prima tappa che partiremo da Pisa, devo decidere dove andare però. Quindi siamo pronti anche per FX. Il camion Force India, ragazzi. Tanta roba il camion Force India, tanta roba. Ok, grande vittoria. Arrivano i cash della Serie A, colpa è... Grazie Tudo. Ma dov'è? Cazzo, veneziano. È andato, diamo fiducia a Vocina. Dovrò capire, cioè, se vogliamo i 2 trequartisti, però devo fare qualcosa. Dovrò mandare qualcuno in prestito il prossimo anno, vabbè, ci pensiamo. Allora, Bianchini lo portiamo. Pep, mettiamo Pep. E Bartolucci è stanco però. Poi, vabbè, comunque Bartolucci anche lui si sta riprendendo bene. Sono contento. Però metto Agi perché Eyman non mi ha convinto proprio tantissimo. Vai. Ragazzi, Guy qua, ciao Organ, ciao Gasperini. Eyman veramente è la droga pura, ragazzi. Che quanto voglio bene Eyman. Ma non vedo l'ora che a breve ci becchiamo, non vedo l'ora. Un caloroso benvenuto a tutti. Ci siamo quasi. E poi stavo pensando, guys, al tombolato. Metti che, non so, vengo con la chiaretta, vengo su con la... Cioè, vengo giù con la mia ragazza. Per te non è un problema. Magari te ne trovi una anche te. Facciamo una cosa a 4. Vai. Concentrati e la partita ha inizio. Perché volevamo andare a Bologna, fatalità, allora potrei sfruttare la cosa. Così ti vengo. E dopo facciamo il raduno. Intanto mi trovo anche con te. È riuscito però a concretizzare. Buono. Ha avuto un tempismo perfetto nell'azione che l'ha portato solo davanti al portiere. Vai. Ok, lo so che ti piace Terence, spero non in quel senso però, amore mio. Cambiare la situazione con una giocata in avanti. Attenzione, la Fogna, la nostra Fogna che è andata a una festa oggi, non so che festa. Prova la giocata di Fino. Guarda quanto lenti li sento, mamma mia. Ultimamente non dà molte soddisfazioni per i tifosi.
nelle ultime 5 partite casalinghe non ha mai vinto. Li sento Riceve lentissimi. in ottima posizione. Ok, no. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. Vai, bravo Bodelli. Bode, Kaiser, Vocina. Palla intercettata. No, la Vocina sbaglia. Ottimo il suo senso della posizione. Beh, ovvio che ci sentiamo prima, almeno 1 o 2 settimane prima. Non ha fatto bene nell'ultimo turno e a finire sul banco degli imputati è stato soprattutto il tecnico. No. Nel calcio è inevitabile Comunque un sabato, che ogni penso, decisione dell'allenatore un sabatus. venga passata ai raggi X, esaminata e spesso criticata. In effetti però non condivido alcune delle decisioni che ha preso il tecnico nell'ultima No, gara, Bode, soprattutto mamma per mia, quanto riguarda Bodelli, la bravo. fascia. Ok, no, ma doveva lasciare. Ma perché cosa ha fatto Tonio? Madonna, il Tonio comincia. Interessante questo, peccato. Mamma mia, il Tonio. Il Cittadella ha avuto una settimana ricca di impegni, Luca. Sì, io credo Cittadella. che l'allenatore debba assolutamente far riposare i giocatori più stanchi, altrimenti c'è il rischio di No, infortunio. Sidoti, devi venire tu. Cioè, In non questo ci troviamo a momento la squadra Bologna. non può permettersi di Sidotino, perdere così pedine importanti. mi fai vedere come rimorchi, cazzo. Riesce ad Mai visto un uomo più bello di Sidoti. Francone. Agi, vai Agi. Vai Agi, poesia in movimento. Prova il filtrante. No. Intercetta e sbroglia una situazione che si faceva molto pericolosa. Vocina, Pallone bravissimo alto e per lungo Tonio. sulla fascia. Tonio però un cross da Errore cioccolataio. qui, pallone sprecato. Oh, Cannistra, il bel Canni. Ciao maestro. Siamo venuti fin qua per vedere segnare il Kumenda che in panchina. Oh. È davvero una bella serie di passaggi questa. Decidono di giocarla all'indietro. Bravissimo Kaiser, la vocina vuole conquistarsi un posto titolare, la vocina, e dopo tira una cioccolatata, ma no, vocina. Ha perso palla in maniera incredibile. È stato bravissimo a sfruttare la situazione. Poi lei mi Questo sono significa iscritto. essere presenti. Vai, grande. Mamma mia, che tiro di Ci vocina. mette il fisico e conquista il pallone. Ah, sei iscritto al canale di Guy, sei iscritto. Ah, bene, pensavo allora, quello di Twitch, bene. Cioè, ormai fa più iscritti Guy del veneziano, è vero. Palla in avanti verso il compagno. Ormai i miei iscritti sono Sulla fermi da destra. 30 anni. E passa. Vai Tonio, vai Tonio. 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 Tocca Tonio, verso il Bodelli, Bodelli, anticipa tutti. Eccolo qua. Bodelli. 1-0. Ripartire. Un contropiede portato in maniera perfetta. Grande Bodelli, grandissimo assist di Tonio. Si ricomincia dall'1-0. Questo gol li porta in vantaggio, ma manca ancora molto tempo. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. Palla in Attenzione, profondità Tonio ancora. Tonio ancora, Tonio ancora. C'è il Tonio. cross. Bodelli. Peccato, dai che è fondamentale vincere anche questa. Ma stiamo La mette sulla zitti. sinistra. Vuole la profondità. Attenzione, Vede attenzione. l'inserimento Tanto il primo gol del difensore ancora non E arriva, passa. purtroppo. Ecco il tiro. Tiro davvero da dimenticare. Hanno sfruttato benissimo il varco centrale, procurandosi una grande occasione. Mamma mia. Dai Fiori, Sidoti. Barocco. 5 minuti La prima della Fashion pausa. Week. Attenti, però attenti. Cerca un No. compagno. Cerca lo chance per tirare. Bravo È Mito. stato splendido l'intervento del portiere. Bravo Il portiere è rimasto Mitone. concentrato, è stato molto bravo. Il cacciatore della luna. Ok, buttala su, vai Sido. La mette in avanti. Vocina. Vocina contro tutti, vai Voci. No, Vocina. Primo È un po' in ansia finisce. Vocina. Le squadre escono dal campo dopo i primi 45 minuti. Una È sola in rete ansia messa a Vocina. segno finora, ma la partita è ancora lunga.
Scusate un attimo, ragazzi. Nessuna sorpresa, il vantaggio è meritato. Ora nel secondo tempo dovranno cercare di legittimare questo successo, magari con altre reti. 1-0 al termine di questa prima frazione. Vedremo se ci saranno margini di recupero nella ripresa. Ok. Ciao Checco. Praticamente ho scaricato la smoke patch che mi dà tutto. Io ho creato le maglie e il logo. Il vantaggio di 1-0 non dà nessuna certezza. Devono dimenticarsi il gol e continuare a fare il loro gioco, come se fossero ancora sullo 0-0. Ma porca miseria. Dai raga, dai. Situazione spinosa, È fondamentale tenere questo risultato, ma che male che stiamo giocando. Si vede che sto giocando tanto a FIFA, porca puttana. Ci mette il fisico e conquista il pallone. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Zincaro per Pep, tiki-taka. Il Tonio. Si libera la Il Tonio la mette ancora in mezzo. Ah, Vocina non ce la fa, non possiamo dire niente a Vocina. Ci ha fatto, come si dice, regalato 3 punti fondamentali. Vocina. Agi. Agi, no, piccolo. No, proprio, cioè sia Agi che Ema sono un po' svantaggiati da sto modulo. Bella serie di passaggi. Devo un attimo capire come fare. Decide di sfruttare la fascia. Palla di nuovo verso il centro. Differenza minima tra le due compagini. Un'occasione potrebbe cambiare tutto. Grandissimo. È scattato con un tempismo perfetto. Ok Davide, ti aspettiamo. Cerca di sfruttare lo spazio sulla fascia. La Vocina. Tiro da dimenticare. Sì, valeva la pena provarci, anche se segnare da lì non è semplice. Ma ragazzi, non lagga? Cioè, a me non sembra. Palla giocata alta sulla fascia. Palla contesa e recuperata. Cross verso il centro. No! Sì, si è scelto Bodelli. Un po' di testa che si perde sul fondo. Si è mosso bene, ma quando sembrava fatta ha sbagliato. Dai Mito. Il Cittadella ha portato tanti uomini nella propria area di rigore. Credo siano stanchi di subire questo continuo bombardamento aereo. Avere tanti uomini a saltare aiuta. Dai, cazzo, ruba sta palla però. No. Bravo Mito, però stiamo in sofferenza. Il doppio pivote non lo metto più però, Mettiamo l'Arcangelo. E mi serve la fisicità di Michelotto. E Gai lo mettiamo. Proviamolo in attacco, Gai. Grande parata dell'estremo difensore. Qui è stato bravissimo. Questa è una grande parata. Tutte e due le squadre. Poi seconda punta, un po' dietro. No! Spazza via. Bravissimo, là Arcangelo. Il Cittadella? Vai l'Arcangelo. L'Arcangelo si invola. La dà Gai. Ma che lento Gai. No vabbè Gai però non così lento. Mamma mia che lento Gai. L'azione si stava facendo pericolosa, ma ha preso bene il tempo e si è messo in mezzo. Bellissimo, vai Gai. Vai Gai solo. Solo contro tutti Gai. Non ci credo Gai. Sicuramente non una parata semplice. Non ci credo Gai. Possiamo anche mettere un Agi e un Gai come seconda punta. 2 sostituzioni, rapida successione. Gai. Salta e colpisce di testa. Mamma mia Tognin con la sua testa curiosa. Ci è andato molto Dai che voglio commenti, voglio supporto ragazzi. Maurizio cosa ha fatto? Maurizio non si è capito. Ma Maurizio c'è o non c'è? Cerca di allungare il gioco. No adesso, no adesso. Peccato perché si era venuto a creare un'occasione interessante. Michelotto. Ha dimostrato una grande visione di gioco. Un passaggio fatto con il contagiro. Dai Tonio, dai. Bravo Mauri, ottimo recupero. Prova il filtrante.
Cerca la profondità. Attenzione. Sulla fascia, è libero. Vai Tonio. Tonio la mette in mezzo. Beh, Gai di testa no, però sappiamo che non sono le priorità di Gai. La difesa adesso sta lavorando un po' meglio. Michelotto la spazza via e va bene. Forse ancora un cambio? No. Cosa fa? C'è la palla lunga in avanti. Qualche istante e sarà tutto finito. Lucas. Non adesso, non adesso. Dai, Guardiola, Guardiolina mio. Il Pep, Guardiola. No, gol. Grande Api. Non è riuscito a trovare il gol. Grande Api. Davvero Teniamo duro, ragazzi, teniamo duro. È grande l'occasione che siamo riusciti a creare. È chiaro che la difesa dovrà la rimonta fare è possibile. Non si può lasciare crossare con tanta facilità. No. Buttala su. C'è il retropassaggio. Ma buttala su bene. Ecco il tiro. Bravi, teniamo duro. Non è stata una brutta conclusione, ma da quella distanza le probabilità Buttala di segnare su, sono buttala meno su, zero. Mito. Cerca No, davanti. perde il contrasto. Cerca spazio. No, Colpisce. no. E Yes, finisce, altro quindi 1-0 la partita pesantissimo. sono andati vicinissimi al pareggio, proprio alla fine. Ma non Mamma è mia, bastato. raga, mamma Una mia, bella raga. vittoria davvero fondamentale per il futuro. Magari non Sì, veramente spettacolare fondamentale, come in sì. altre 6 occasioni, punti ma d'oro insomma, proprio. basta l'1-0. 6 punti d'oro. E siamo sesti. E non siamo lontani in realtà dal secondo posto. Sto cazzeggiando, però. E vaffanculo. Adesso si va a Cremona per staccare il biglietto. Vai Checco, vai Checcone. Grande Bode comunque, eh. Saliamo queste due imprese. Ok. Eccolo qua, il Duca. Grande Daniel Andrew Mayweather. Ok. Ragion grosso per un Api molto stanco. Bartolucci lo vedo meglio di Sidoti in questo momento, eh. Spazio a Mauri. Proviamo questa formation. E Tenet, così lo facciamo riposare qua. Vai. Ok. Quando arriverà il primo gol del centrale, chi lo sa. No, purtroppo no, Michael Lupi. Come si fa a entrare in squadra? Bisogna stare attivi, belli nelle live e donare 100 euro al minuto, così, che dopo vanno tutte intestate al conto di Paul e Mangai. No, scherzo, comunque bisogna essere tanto, commentare tanto in diretta, in live, essere sempre presenti, queste cose qua. La partita di oggi si preannuncia interessante, speriamo che sia all'altezza delle attese. La partita è già cominciata. Mauri, vediamo con la seconda punta, diciamo contro, cioè diciamo del Fabbro. Voglio provare Age e Dayman anche in avanti. È una bella serie di passaggi questa. Come Tudo. Prova a Come verticalizzare. Agi la perde. Palla larga in profondità. Si allunga e trova la palla. Bartolucci, bravo Barto che vuole scavalcare Sidoti. Cremona deve ringraziare Barocco. il proprio allenatore per il risultato ottenuto nella partita precedente. Veneziano. Un capolavoro dal punto di vista tattico. Attenzione a Tonio. Attenzione al Tonio. Le sue scelte sono state audaci, ma si sono rivelate decisive. Tonio la perde. E usare a volte è l'unico modo per ottenere risultati. Speriamo, Tudo. Tutte e due le squadre sembrano aver deciso di non prendere rischi per ora. Bisogna andare in Serie A, ragazzi, però, eh. Veneziano non riesce a prendere ma c'è Tognin e poi la sbaglia. Attenzione Veneziano, no! Che sfiga. Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti. Eccola qua l'imbucata. Un pallone profondo. Cerca un po' a provare. Bella bravo, bravo Mito. È stato splendido l'intervento del portiere. Qui è stato bravissimo. Veneziano. Questa è una grande di parata. capoccia per Nasdaq.
e Nasdaq si invola. Sono alla ricerca di uno spunto per far male Per agli Agi, Agi, Sul filo del vogliamo il fuorigioco. cioccolatino Agi. Ah, peccato. Sidotti si incazza subito. Dai Fioi, dai. Gervasi, Palla in avanti, bravo verso il Rodolfo. Veneziano, All'aria cambio sulla fascia. bellissimo per Tognin. Rivediamo lo Spazio sulla zoccolo. fascia. La mette in mezzo. Questo è un Il cross da attraversa cioccolataio tutta però, l'area da parte a parte. Questo è veramente un cross da cioccolataio. Dai Fioi, dai. Croce. Vai Mauri, bravissimo Mauri. Grande intervento di Mauri. Tognin, Pintus, Michelotto, Agi, bello. Sulla destra. Bella giocata questa. Cerca Bellissima la azione dello sulla fascia. zoccolo. Nasdaq, Cross in arrivo. veneziano Il fermato Fabro incredibilmente. cerca una Non ci soluzione voglio con la palla credere. lunga. Anticipato di un niente. Ecco un'occasione di contropiede. Buono Giangrosso, dai, stiamo Cerca giocando di sfruttare bene. lo spazio sulla Tonio. fascia. E trova bene il compagno. Veneziano per Agi. Fermato ancora all'ultimo. Poteva essere un contropiede interessante questo. Peccato. Porca la miseria. Veneziano. Prova il filtrato. Attenzione. Può concludere. Non ci credo Rocco. Siamo sfortunatissimi, ci fermano sempre all'ultimo. Ancora fuori dall'area. Bravo Gai. Gerva. Cerca l'uomo là davanti. Palla in profondità. Buono, sulla vai fascia. Tonio. Può cercare il taglio in mezzo. Vai Tonio, stiamo giocando un buon calcio. Cerca il tiro. Mamma mia Rocco. Mamma mia Rocchetto. Il difensore ci arriva. Ci manca solo il gol, sì, cazzo. Bella serie di passaggi. Solito queste Cerca partite la le perdiamo noi sulla però. fascia. Greco. Cerca il passaggio profondo. Vai Mauri, roba tua Mauri. Bell'anticipo, pericolo sventato. Perché Gai mi Ci scappa. prova. E il portiere Bravo, blocca Mitto. sicuro. Bordate del genere possono essere pericolose. Siamo al 40, finisce il primo tempo Arriva purtroppo. il fischio 0-0 al dell'arbitro, Giovanni può passare Zini. per questo primo tempo. I 22 in campo si dirigono verso il tunnel che porta negli spogliatoi. Prima parte di Dai. gara senza reti. Si ripartirà dallo stesso risultato con cui è iniziata la partita. Veneziano. Agi. Squadre che entrano negli Agi. spogliatoi senza Veneziano la aver perde ma c'è Mauri. Vediamo se i discorsi dei mister. Dai dai dai! Agi! E Agi! Anche Ecco l'attaccante! E Agi! Silenzio! Hanno cambiato passo. Bravissimo Agi, bravissimo. C'era scritto basta spingere. Grande Tonio che sta Ottimo questo veramente colpo diventando di un uomo testa, assist preciso ed incredibile. efficace. La traiettoria che ha dato il pallone era perfetta, il portiere non ha potuto Ma fare niente. guarda che... Si ricomincia dall'1-0. Sono in Mamma svantaggio per mia. 1-0. Credo che qualcuno sia rimasto con la testa negli spogliatoi. My God, Palla che larga in gol. profondità. Più teniamo duro ragazzi, teniamo duro. Voglio il filotto, lo Butta dentro. pretendo. Palla No, di eccola nuovo là. sotto il loro controllo. Eccola là. Bravissimo Gai. Eccezionale Gai di cuore. E dopo Michelotto fa un passaggio dentro del Cercano peggior di Miche. rilanciare l'azione dalle retrovie. Quando non c'è segna sempre, è vero. La mette in avanti. Bravissimo. Allarga sulla Ok. fascia. Tocco prudente al portiere. Il portiere la calcia lontano. Dai. Bellissimo, dai che è ancora roba nostra. Fallo, no, non è fallo onestamente. Bravo Grizzly. Gulliver. Mi sembra che abbiano deciso di non Veneziano forzare che comunque non è pressing per certo il veneziano dei sbilanciarsi. tempi d'oro. Dici? Ha detto nella Fashion Week, Cercano di la tenere le fashion, distanze la giuste, fashion. puntando a intercettare la palla. No, piuttosto doveva darla che ad colpire. Agi. Non vogliono farsi Ad superare Agi. con giocate in Gai. profondità o addirittura nell'uno contro uno. Bellissimo, 1-2 micidiale! Madonna che azione, stiamo tornando. Mamma mia che azione. Allontana il Bravissimi, bravissimi. Ciao Riccardo Baldo. Tonio, ancora in mezzo Tonio.
Veneziano, Veneziano è proprio lento, cioè Veneziano sta pensando alla Serie A, c'è niente da fare. E alla figa. Palla giocata alta sulla fascia. Greco. Grande Riccardo Baldo. Tocca con la testa. Niente da fare, ha perso una buona occasione. Si è mosso bene, ma quando sembrava fatta ha sbagliato. Buono. Vai Agi. Agi. Ottimo No, intervento. no. Intervento deciso. Tutto regolare secondo l'arbitro. Sì, assolutamente, Guy. Fortunatamente, visto che l'azione era pericolosa. Fallo! Oh! Agi vuole pitturare, Veneziano non ci arriva però. Bravo, va bene. Va bene. Esce il Cume che è stanco, entra il Bode. Mettiamo Amedeo. Anche Guy è stanco. Mettiamo l'Arcangelo. Perché col volante devo starci troppo dietro, vecchio. Bravo qui il giudice di gara. Ha lasciato che l'azione seguisse il suo corso, ma ora... No, non lo sapevo Amedeo delle sostituzioni automatiche. Entrambe le squadre hanno deciso di effettuare delle sostituzioni. Teniamo duro perché lo zoccolo duro deve fare la terza di fila. Bravissimo, madonna, però Mauri in mezzo al campo, mamma mia. Ne recupera tante il Bode. Agi, vede Barocchino. Barocco. Ah, brutto cross questo. Libera tempestivamente. Dai però. Allarga sulla fascia. Pallone buono per la sua iniziativa offensiva. Sveglia, ok, vai Barocco. Al punto del match non possono restare nella loro metà campo, devono proporsi in avanti. Vai Agi, bravissimo Agi per Barocco, stiamo giocando veramente bene. Dai, chiudiamola. Palla in profondità sulla fascia. No, Little Wonder cosa ha fatto Amedeo? Adesso sta lavorando un po' meglio. Cioè Amedeo è piccolino a prendere di testa, Mauri. Partita sontuosa di Mauri. Nasdaq. Amedeo. Ottimo il fraseggio. Il Bode. Pericolo in area. Madonna. Prova la conclusione. Ora doppio vantaggio per loro. Quanto mi piace Agi in avanti comunque. E il Bode sigla un golasso del Bode. Ha impattato il pallone alla grande ed è riuscito a mettere... Che golasso del Bode. E si riparte da un netto 2-0. Grande arma letale. Ottimo ancora Michelotto. Cerca la profondità sulla fascia. Bravo Amedeo. Verso il centro. E qua fanno un po' una pazzia, ma va bene. Bode. Palla larga in profondità. Bravissimo Little Wonder. Anche l'Arcangelo partecipa ai festeggiamenti. Vola con tanto fiato in gola. L'Arcangelo vola. Rubata palla agli avversari. Sono stati grande assist di Amedeo. Un contropiede portato in maniera perfetta. Ma non c'è oggi Michelotto? Si riparte dal 3-0. Guy, non c'è Miche? Yes. Terza vittoria di fila. Ci siamo svegliati finalmente. A senso unico, hanno letteralmente ridicolizzato. Finalmente. Che impressione ti ha lasciato la partita di oggi, Luca? È vero che affrontavano un avversario modesto, ma si vince sempre. Ah, ok, grazie Guy. Ricordo sempre Twitch. E siamo quinti a 46, meno 10 dalla vetta. Possiamo ancora arrivare ai primi, basta, ho deciso. Se giochiamo così, possiamo fare quel che vogliamo, La notte vola. Siamo contro la Spezia. Bisogna continuare così. Solo il Cume, cioè, è proprio... Cume è proprio incoglionito. Il Cume non è in forma. Ora voglio riproporre Agi. Ok, vediamo Guy lasciarci il capitano. Vediamo se si dà una piccola svegliatina. E riproponiamo però anche Maurizio. Vai. Il sogno continua, speriamo. Ricordo che dopo sta live andiamo su Twitch a fare Eurotrack Simulator.
Eurotruck, che sto già facendo anche un viaggio, quindi cominciamo con un viaggio. Benvenuti a tutti i telespettatori che assisteranno a questo incontro. Ci siamo quasi, fra poco inizierà la partita. È tutto pronto e siamo pronti anche noi per il racconto di questa gara. Fabio Caressa e Luca Marchegiani. Un saluto a te Fabio e a tutti i telespettatori. Spero di assistere a una Vai. partita. Guarda Gai, guarda che bello che è Gai. Vai. E ora Gai. si fa sul serio. Si parte. Gai capitano, me lo godo. Agi. Tiro. Bel tiro. Sono andati vicini al gol. Sì, grande piccola Amedeo. Non vogliamo ora, assolutamente no. Segnare sono meno di 0. Il portiere tanto alto. E c'è anche un bel pene grosso. Attenzione Terence, è tornato l'effetto serra nostro. Effetto serra Terence. Effetto serra. Cosa ha preso il portiere? Incredibile che ci sia arrivato. Sembrava un gol fatto. Cosa ci ha preso? Vai Bodelli. Va di testa. Ancora lui, il polemico. No, Gervasi! Il primo gol di un centrale! Il primo gol di un centrale, Gervasi! Questo ragazzi lo dovete scrivere sulle chat dappertutto! Gervasi, primo gol di un centrale! Primo gol di un centrale! Scrivetelo in chat per Rodolfo. Hanno trovato subito il gol del vantaggio e adesso avranno più spazio. Incredibile Gerva. Tocco prudente al portiere. Rodolfo Valentino. Lancio lungo del portiere. Rodolfo Valentino. Incredibile Gerva, la storia. Incredibile Gerva. Mi sembrava Agi, cazzo. No, non siamo su FIFA. Dai, Tudo, però dopo questo gol meritiamo almeno un super bonus per le campagne acquisti che porterà l'acquisto del Tudo. Ha segnato il Kuma è sempre più puttana, ragazzi, lo sapete, perché Michelotto non c'è, quindi se non c'è Michelotto so che Agi e Eyman sono solo miei. Occhio raga. Trova il compagno. Attenzione, buona. Gol del Gerva, segnalatelo subito per piacere, perché è un evento storico. Terence su assist di Bodelli. Veneziano non è andato. Aspetta, cazzo, mi si è chiusa la chat. Certo, Zincaro bisogna, perché qua ho un progetto. Devo comprare un dildo per Eyman e servono i big money. Si riparte dalle braccia del portiere. C'è la palla lunga in avanti. Bravo Tonio. Tonio sublime. Cerca spazio. Oh là, bellissima. Dai che voglio la quarta sinfonia. Preciso, poteva essere una buona opportunità. Agi. Già gioca bene in avanti, però. Tentativo molto ambizioso, forse troppo, diciamoci la verità. Era difficile. Vola con tanto fiato in gola. Paul Eyman si innamora. È davvero una bella serie di passaggi questa. Cerca di allungare il gioco. No. Ecco il tiro. Bel gol. Bel gol. Il pareggio era nell'area. Bel gol di Granoce. Questi il diavolo. I portieri sono un incubo. La palla proprio non la vedi partire e te la ritrovi in rete senza neanche accorgerti. Ciao Bianchini. Il professore. Si riparte di nuovo in parità. Mamma mia che gol. Equilibrio e spettacolo. Credo che ci divertiremo ancora molto. Peccato. Speriamo che il sogno non finisca qua della quarta di fila. Opportunità di ripartire. Occhio. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. La situazione si era davvero complicata, sono riusciti a metterci. Vai Sidoti, concordo Sidoti. Ottimo intervento in tackle nonostante la situazione di difficoltà. Terence, effetto serra. Poteva essere un contropiede. Riprendiamocela subito. Peccato. Per piacere. Vede la porta. Agi. Lungo passaggio in avanti. Bravissimo Rodolfo. Terence. Che gol di Rodolfo però. Terence, effetto serra, Terence. Ancora Terence. La mette in mezzo per il vole. Parata. La parata del portiere. Qui è stato bravissimo. Questa è una grande parata. Il Tudo. Guarda che sto scherzando, Tudo, lo sai. Cercano un modo per grazie Tudo. nella difesa avversaria.
E grazie Tudo. Grazie Occhio, Tudo. può No, andare. no, no, Cerca no, no, però no, di no. tirare. Ma Il puttana. pallone è dentro. Sono di nuovo in vantaggio. Aveva tutto lo specchio della porta a disposizione e non ha mancato l'appuntamento con il gol. Gli hanno concesso troppo spazio e lui si è preso tutto il tempo Ci siamo per esaltati prendere la mira troppo, e buttarla come al dentro. solito. Vai subito la risposta. E poi qui deve tirare. No, Agi, no, era importante questa, no. No, Certo, era non sarà importante contento pareggiarla di aver sbagliato subito. dopo essere stato messo davanti alla porta così. Un'occasione d'oro. Non ci credo, cosa stiamo buttando via? Ci mette il fisico. Bravo Mari, e ma cosa ha conquista il pallone. sbagliato il nostro Agi? Apicella sveglia. Primo tempo davvero interessante. Ci provo, tutte e due le Checco, squadre ci si sono provo. date molto da fare. Un primo tempo di grande calcio, con attacchi vivaci. 2 gol e identici, solo gol sì. di scarto tra le due formazioni. Termina così il primo tempo. Il primo tempo è stata un'altalena di emozioni. Ma porca. Interventi difensivi, parate, gol, rimonte. Questo è un grande calcio. Ma e stai abbiamo zitto, ancora un tempo da Marchegiani. seguire. Api, L'azione è già ripresa. The Killer B. La squadra in svantaggio non deve innervosirsi e gettarsi in avanti Mauri. in modo scomposto. C'è ancora tutto il Mauri, secondo sradicato tempo la per palla a battere il Mauri. risultato. Ecco il tiro. Gol! Rete importantissima. Siamo crollati. Vantaggio di 2 gol. La partita si mette in discesa. Niente da fare per la difesa, che ha provato in tutti i modi Mamma ad mia, che arginarlo. brutto Senza crollo. Vai, successo. sappiamo che l'obiettivo è i Un playoff, pessimo ragazzi, cliente dai. per qualsiasi difesa, l'ha appena dimostrato. Hanno provato a ostacolarlo in tutti i modi, ma lui si è liberato di prepotenza. Non capisco Gran sto gol. crollo. E si riparte con 2 gol di vantaggio. Michelotto. Ora gettare al vento questo vantaggio sarebbe imperdonabile. Il gol di Gervasi, sì, Ottima non pressione la capisco. sua. Queste Palla situazioni in recuperata. cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente meglio. Gioca con un Api. pallone lungo. Michelotto. Lo Non me Spezia l'aspettavo, ha eh. ricevuto numerose critiche dopo l'ultima partita, soprattutto per via delle scelte tattiche della Bode. cerca il tiro. Oh, che miracolo. Perfetta la parata. Sicuramente non una parata semplice. Peccato. Vai, Bode, un bel cross. Tenta il colpo di testa. Ancora, non ci credo. La butta via e fa Che respirare la difesa. sfiga, oh. Che Palla in sfiga. out, ci sarà rimessa laterale. Entra Veneziano. Entra Barocco. Ed entra Medeo, cambiamo tutto. C'è la palla lunga in avanti. Ma no, Dark, non dire così, amore mio. Bella apertura. Ci mette il Vai, fisico Mauri. No, e Mauri. conquista il pallone. Possibilità di tiro. Dai, Api, dai. Prova a verticalizzare. Un po' dormito sui 2 gol, sui primi 2 gol. Bravo Mauri, C'è la dai. palla lunga in avanti. Cerchiamo di riaprirla almeno, 66esimo. È evidente che in questa fase vogliono ridurre Vai gli Tonio, spazi prima di uscire. disponibili in attacco. Vai Tonio, prima di È un uscire. classico, Prima di marcare uscire. stretto il Prima di giocatore uscire. avversario capace di Ma mantenere no, il cos'è questa ciofeca di Che Terence? peccato, non ci arriva. Ma non ci credo. Qui può partire il contropiede. Va via di forza. Bravo Api. Poteva essere un contropiede interessante questo. Peccato. E intercetta opportunamente, visto che l'azione era pericolosa. Prova a verticalizzare. Dai però. Spazio, occhio. Ok, Maurizio. Cerca un compagno. Non la recuperiamo questa purtroppo. Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento in profondità. La giocata. Ottiene va un a buon calcio cagare. di punizione. Dai Dark, non dire cazzate. Suggerimento fuori misura. La palla esce dal campo, sarà rimessa per il portiere. Male. Sta battuta d'arresto proprio non la capisco. Lungo passaggio in avanti. Dai Sid.
Sidoti. Buono questo tentativo sulla fascia sinistra. Sidoti. Svanisce l'occasione. Ma no, veneziano che batte. Ma no. Passaggio intercettato. Ma non ci. Ma vaffanculo, va. All'82esimo. C'è la palla lunga in avanti. Si libera la grande. Dai raga, dai. Agi un po' lento qua. Si allunga e trova la palla. Michelotto recupera l'ennesimo pallone. Purtroppo i piedi Risolve una situazione quadrati. che poteva diventare insidiosa. Agi, bravissimo per il Cume. Dai Cume. Il Cume per Rocco. Rocco, Agi. Agi. Agi di fisico. Agi! Troppo tardi forse. Ci aspetta un finale intensissimo dopo Porca questo gol. puttana. La difesa era ben Ok, schierata, grazie, ok, è riuscito tutto. comunque a trovare lo spazio e a insaccare. Ha difeso benissimo il pallone con il fisico, poi si è coordinato. e Agi in dato il avanti, tiro. comunque adesso ha fatto suo, Ah, un minuto di recupero, dai. Davvero un gran finale. Va bene. Finisce qua Ed è arrivato purtroppo. il segnale di chiusura della gara da parte dell'arbitro. E questa è stata una prova davvero poco convincente. La squadra ha deluso da diversi punti di vista, soprattutto troppi errori. Che tipo di partita hai visto? Peccato, peccato. Abbiamo avuto quel quarto d'ora di pazzia. Aveva anche perso la serenità, incredibile. Vergogna sì. Siamo contro il Pescara per la 30ª giornata. Porca puttana. Agi ancora. Diamo fiducia ad Agi. Mettiamo Dark. Ok. Ma il primo gol del difensore centrale ha causato però la sconfitta. Grande Amedeo. Il mitico Ame. Intanto vediamo che minchia fa un Napoli. 3-1. Un caloroso saluto a tutti voi, siamo in attesa del calcio d'inizio. Ancora un po' di pazienza e si E comincia. bravo Napoli. Io sono Fabio Caresse, qui con me c'è Luca Marchegiani. Ciao Fabio e un saluto a chi ci segue da casa. Grande La partita Terence. di oggi si 12 preannuncia giornate interessante mancano, e sì. Speriamo che sia all'altezza delle attese. Partita già in corso di svolgimento. È davvero una bella serie di passaggi questa. Sentite i cori per il Pescara, ragazzi. Veneziano. Allarga sulla fascia. Per il Togno, vai Togno. Sulla fascia. Simbola Togno. Simbola Togno. Bel gesto tecnico. Nasdaq. No. Se vogliamo i playoff dobbiamo vincerle quasi tutte però, Dai Dark. Provano a ripartire da dietro. Il nostro cavaliere nero. Palla giocata alta sulla fascia. Non ha avuto fortuna con il suo suggerimento in profondità. Vai Dark. Lo spazio per il passaggio l'ha visto. Terence. Giustamente ci ha provato. Per Sidoti, concordo Sidoti. Per Gai. Bell'anticipo. Fallo. Intervento deciso. Tutto regolare secondo l'arbitro. Sulla destra. Bravissimo Sidoti. Cercano un Poi modo però non per riesce a far riprendere. breccia nella difesa avversaria. Vede libero il compagno. Prova la conclusione. Grande giocata al volo. Ottima la tecnica. Mamma mia, di che abbiamo rischiato esecuzione. tanto. È mancata solo un po' di precisione. Dio Cristo, no. Tenta la conclusione. Mamma di mia, Firmo. Mito la prende per culo. No. Lunga. Che svista. Attenzione al tiro. Mamma Mito, che due miracoli.
C'è la palla lunga in avanti. Momento di panico per lo zoccolo duro. Avanza deciso. Prova la giocata nello spazio. Dai, però. Prova a verticalizzare. Bravissimo Api. Dai, Dark. Palla recuperata. Si spinge in avanti, vediamo cosa inventa. Dai. Cerca di sfruttare lo spazio sulla fascia. La cross in mezzo. Bello. Troppo Lunghissima lungo, però. Troppa forza qui. Sembrano i cori del gara. Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti. Non riusciamo a sfondare. Tocco morbido. Tocco preciso. Occhio alla conclusione. Mamma mia. Aveva messo dentro davvero un gran pallone. Un secondo. Il passaggio è stato illuminante. Certo, l'azione avrebbe meritato di finire con il gol. Forza Pescara. Palla riconquistata immediatamente. Dai. Veneziano ci prova. Mamma mia. Ha visto una chiara opportunità, ma ci vuole ben altro per segnare da quella posizione. raga, ha bisogno di supporto perché adesso le possibilità dei playoff sono tante, però senza lo zoccolo è dura. Vai Terenzino. Bravissimo. Vai Agi. Cerca l'uomo là davanti. Situazione spinosa, ma il suo intervento è stato provvidenziale. Pintus. Bravissimo, vai Nasdaq ancora. E Veneziano dorme. Non gli ha proprio dato il tempo di ragionare. Gai. Prova il tiro. Brutto tiro di Gai. È incredibile che ci sia arrivato. Sembrava un gol fatto. Pallone alto e lungo Madonna sulla mia, fascia. signore. È libero di creare pericolo. E trova bene il compagno. No. Passaggio sulla destra. Stiamo soffrendo ragazzi. È già finito il magic moment Buona purtroppo. lettura difensiva, sarà però calcio d'angolo. E il portiere la fa sua. Vai Nasdaq. Buona l'azione sulla destra, vediamo come evolve. Dai Nasdaq. Ottima la pressione difensiva. Fuori gioco. Tenta la conclusione. No, non era fuori gioco. Cosa mi sono mangiato Agi? Palla intercettata. Perché non è andata a Gai? Dio santo. Primo tempo che finisce qui. Entrambe le formazioni a riposo dopo 45 minuti in Tutti cui di gli merda. attacchi hanno sparato a salve. Non una brutta partita in ogni caso. Bisogna vincerla questa però, Quanto sta scalando il finale del bode. tempo è stato impressionante. E Amedeo. È vero che il fischio dell'arbitro ha interrotto il loro slancio, ma se continuano così possono portarsi a casa la vittoria. Veneziano non si dà una svegliata. Vai! Adesso la sbaglia il difensore! Ti prego Veneziano. Può provare. Gol! E vaffanculo. Ha concluso con istinto e lucidità al tempo stesso. Mamma che cagata del difensore. difensore. Non è facile mantenere il sangue freddo, ma lui non si è fatto intimorire. Mamma che cagatissima. E il risultato si sblocca 1-0. Sono in svantaggio per 1-0. Credo che qualcuno sia rimasto con la testa negli spogliatoi. Palla giocata alta sulla fascia. E magico Pescara. Mamma mia. Passaggio intercettato. Palla in avanti verso il compagno. Lungo passaggio in avanti. Occhio, ti Cerca prego. Teniamolo, dobbiamo tenere sta Prova a vittoria. verticalizzare. Agi. Serve il bode così tiene più palla. E Mauri che dà fastidio. L'ultimo cambio me lo tengo. La mette in avanti.
Nient'afa, nient'afa. Gioca con un pallone lungo. Roba nostra, bravo Mitone. Veneziano. Quali sono le tue considerazioni, Luca? Sì, è vero che stanno vincendo per 1-0, ma non possono stare Dai. tranquilli. C'è ancora tanto tempo. Bravissimi. Ora il loro primo Dai, dai, consiglio dai, dai, deve dai, essere dai, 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 di dai, dai. vantaggio fino alla fine, ovviamente. Dai, ma devono Pintus. fare Dai, attenzione a non Pintus. chiudersi troppo in difesa. Va di testa! Terence! Bravo, ha dato fastidio col Pallone pisellone. sul Bravo fondo, Terence. sì. Sarà rimesso in gioco da calcio d'angolo. Bravo Terence. Tutte e due le Dai, squadre Gai. hanno optato per il cambio. Sempre Toni va di testa, incredibile, che ha la testa quadrata. Terence. Cross in arrivo. Arriva sulla palla e interrompe l'azione. Cricco. No, ma non è mai Si fallo. ripartirà con un calcio di punizione per gli avversari. Addirittura giallo. Attenzione all'arbitro che sa il cartellino. Boh. Giallo, è giallo. Boh. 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 Sulla destra. Non l'ho capito, non l'ho capito. Pallone alto e lungo sulla fascia. Vai Sidoti, bravissimo Intercetta Sidoti. opportunamente, visto Vai che l'azione Dark. era pericolosa. Mattamocari, Terenzigno. Esce Terence già munito entro la Fashion Week. Volevo mettere Sembrano Amideo, aver ma eretto un muro Terence in lo vedo un po' difesa. stanco e col giallo mi fa paura. Cerca di allungare il No, gioco. eccola la Quindi cagata. tirare. Bel pallone filtrante, Bravo, Mito, non è buttala riuscito su. però a concretizzare. Un Mauri. passaggio di grande qualità. Ha dimostrato grande Vai, visione Bode. di gioco servendo il compagno in quel modo. Era un po' fallo, ma va bene. Splendidamente il tempo in scivolata. C'è la palla lunga in avanti. Ottimo. Vai, bravissimo. Dai, Tonio. Vai, Tonio. Bellissimo, Tonio per il Bove. No, cosa ha preso? Vicinissimi al gol del 2-0. No, forse palo e basta. Un altro Mamma gol avrebbe mia. messo gli avversari in estrema difficoltà. Eh sì, palo e basta. Entrambe le squadre hanno deciso di effettuare delle sostituzioni. Sta ricevendo il gol di Veneziano veramente rubato su sbaglio clamoroso del difensore pescarese. È stato un brivido per la squadra, ma si è fatto trovare pronto con l'anticipo. Passaggio sulla destra. Palla No, giocata no, alta nostri sulla 1-2 fascia. brutti. E passa. C'è il retropassaggio. Palla in profondità sulla fascia. Tocca verso il No. centro. Occasione da rete. Grande Mito. Questo è un errore che Dobbiamo potrebbe chiuderla davvero subito, costare sì. caro. Sì, grande parata. I compagni devono ringraziarlo per aver salvato il vantaggio. No, no, Eman di testa, meno male che l'ha presa. Ma non c'è nessuna squadra spaccata in due. Cerca di lanciare No, no, gol gol. Grande Mito, grandissimo Paolone mio. È Paolone oggi, Paolone Mito. Rocco. Cerca spazio. L'azione si stava facendo Il Bode cerca di rubarla, ma non ce la fa. Difesa molto Però arriva Gai. Non Rocco. possono permettersi di perdere la Bravissimo, concentrazione Bode. così. Veneziano fa una bella cosa qua. E la poi la perde. Fallo, fallo. Qualche istante e sarà tutto finito. Stai Cerca zitto, la stai profondità, zitto. sulla Ti fascia. prego Dark. Ti prego Può Dark. cercare il taglio in mezzo. Calcio Fallo di di Dark. punizione. Posizione interessante e manca poco al termine. No! Cazzo, mi sono distratto per vedere la chat un attimo. E trova il compagno. Amedeo tranquillo, ma... Non può sbagliare. no! Occhio alla conclusione. Mauri! Molto grandissima, Mauri! Yes! È tutto. L'arbitro dice che può La bastare. decide Veneziano, man of the match. Una bella vittoria, davvero fondamentale per il futuro. Account Magari spettacolare Google. in altre occasioni, ma insomma, basta l'1-0 per portarsi a casa il risultato. Dopo il primo tempo la partita sembrava avviata verso lo 0-0. My Invece God, nella my ripresa sono God. riusciti a cambiare ritmo e trovare... My God.
Mamma mia, mamma mia. Dai quinti e stiamo rosicchiando, ragazzi, 3 punti pesanti come il culo della Binder. Bode veneziano, Agi, Gervasi, Mito, ragazzi. Very good. Adesso contro Palermo. Contro il Palermo. Contro il Palermo dei record. Scusate un attimo. Oh! Succede? Allora, tanto cambiamo un po' le divise perché vorrei giocare con la divisa. Ecco. Veneziano è sempre fuori forma, cazzo. Oh, Agi ci ha preso gusto, Agi, Ok. Dai, Amedeo non sei in forma, non mi dispiace, neanche Terence, cazzo. Vai. Ciao, ciao, ciao Bianchini, fa il bravo. Caloroso benvenuto a tutti. Ci Dai. siamo quasi. I giocatori dovrebbero uscire dal tunnel degli spogliatoi da un momento finché vivrò Lecce Palermo Piero. C'è Luca Marchegiani. Ciao Fabio, un saluto a te e a tutti gli amici allo stadio e sul divano. Vai Bodelli, quella maglia d'oro ancora più bello. Via le danze. Togno. Allarga sulla fascia. Madonna, Tonio lascia secco il suo avversario subito la Fashion Week. Intervento del portiere. Qui è stato bravissimo. Questa è una grande parata. Autoinstallante, clicchi, parte l'eseguibile e fai tutto. E c'è il logo di Eyman che ti indica se è giusto. Quando la patch è scritta correttamente vedi Eyman con il pene duro. Se la patch non è inserita, Eyman al pipino. Piccolo, vai Guy. Guy. Grandissimo Guy. Per Bodelli che è proprio una cosa un po' difficile. Passaggio in avanti. Palla lunga a cercare il compagno in avanti. Sidoti. Barocco. Sidoti. Sono alla ricerca di uno spunto per far male agli avversari. Bravissimi, che sono partiti bene Sidoti. Siamo partiti bene comunque, dai. C'è la palla lunga in avanti. C'è l'opportunità per il contropiede. No, ma perché? Vai Api. Queste situazioni in cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente meglio. Bravo Rocco per Sidoti. Palla in profondità sulla fascia. Traversone verso il boom, no! Ancora Tonio che di testa. Ha una testa quadrata quest'uomo, madonna. Portando molti uomini all'interno dell'area di rigore. Mamma mia, la testa quadrata. Sono partiti con molta determinazione. Non oso pensare il pene di la Tonio. partita più in fretta possibile. Certo, per riuscirci dovranno fare meglio in fase conclusiva. Tonio. Tonin comunque è cresciuto molto, Tonin ha fatto bene in attività dopo il fallimento del Venezia. Palla intercettata, ottimo il suo senso della posizione. Vai ragazzi. No, ma porca di quella porca. Di quella porca. E trova il compagno. Poteva essere un contropiede interessante questo, peccato. Dai Fiori. Palla in avanti verso il compagno. Ottimo il fraseggio. Vai Bodelli. Bodelli la perde. Sulla destra. Tonio. Prova la giocata nello bravo spazio. Tonio. Vai Bode. Usa il fisico che Bode che sei una bestia. Pericolo. Nessun gol finora. Bravo Tonio. Dai, dai, dai. Ripartiranno con una rimessa laterale. Bisogna vincere ragazzi. Palla lunga. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. Bisogna vincere punto.
Bella serie di passaggi. Pallone alto nello spazio. Lungo passaggio in avanti. Vai ragazzi. Palla larga in Vai profondità. Barocchino. Vai Barocchino. Cerca di sfruttare lo spazio sulla La fascia. Fashion Week, lo stilista. La mette in avanti. Cerca l'uomo là davanti. Queste situazioni in cui c'è No, ste robe però. sfruttate decisamente meglio. Il Palermo non brilla per capacità di possesso di palla in Vai, questa Agi. occasione. La mette sulla sinistra. E Ancora intercetta errore. opportunamente, visto che l'azione era pericolosa. L'arbitro non ha dubbi, calcio di punizione. E qui forse Male diciamo, per adesso. adesso è Abbiamo un buon solamente inizio, verbale. siamo un po' disuniti. Prova il filtrato. No, che cagata, sempre così prendiamo. La toglie dalla porta. Mito, ti amo. Questo è il nostro punto debole Non comunque. era facile, il tiro era davvero potente. La mette sulla sinistra. Bode, Vuole la profondità. vai Bode. Prova a verticalizzare. Bell'anticipo, pericolo sventato. Poteva essere un contropiede interessante questo. Niente da Peccato. fare. Bravissimo Tonio. Ci mette il fisico e conquista il pallone. Vai Agi. Cioccolatino Cerca il Agi compagno. per la Fashion Week. E la prendiamo. Siamo un po' Prova a cambiare la rincoglioniti situazione però, con una giocata in avanti. Primo tempo che si conclude dunque qui. Nessuna delle due squadre Sì, riuscirà grande a bucare Mito. la rete avversaria. Sarà interessante seguire l'evoluzione della gara nella seconda parte. 0-0 alla fine del primo tempo, tutto ancora in bilico. Sveglia però, guys. Si riprende con il secondo tempo. Beh, Fabio, nel secondo tempo le cose possono cambiare. Speriamo che la gara si accenda. Guarda, dormita. Può tentare la conclusione. Bravo Mito. Ma stiamo giocando veramente male. Dobbiamo darci una svegliata adesso, Bode. Palla giocata Il Bode lancia sulla Tognino, uno fascia. dei migliori. Grande movimento nello spazio. Ottima pressione la sua. Palla Qua me l'ha integrata. presa bene. Ottimo disimpegno, fondamentale. Dai Fioi. Il Palermo deve ringraziare il proprio allenatore per il risultato ottenuto nella partita precedente. Dai! Un Mamma capolavoro mia. dal punto di vista tattico. Le sostituzioni si sono rivelate azzeccatissime. Devo e pensare la che squadra ha cambi dimostrato fare. un equilibrio perfetto in tutti i reparti. Spesso critichiamo l'allenatore quando le cose vanno male. Oggi bisogna riconoscergli i suoi meriti. Bravissimi. Bravo Tonio di scivolata. Ripartiamo veloci con Gai. Bravo Gai. Palla in avanti verso il Agi. compagno. Cerca di Agi la dà molto bene a Tonio. Che ci arriva anche però, non può far di più. La mette in avanti. Buono. Zincaro qua sbaglia. Provano a partire in velocità. Il Palermo squadra tosta. Siamo ancora a reti inviolate e il tempo passa. Gai. No! Queste situazioni in cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente Gerva. meglio. Quanti errori oggi, quanti errori, non siamo in forma. Interessante. Il Va, va, direttore di cagare. gara interrompe l'azione. Si ripartirà con un calcio da fermo. L'arbitro è stato chiaro. Male. Questo è l'ultimo avvertimento, o la smette o si becca il cartellino. L'arbitro l'ha avvisato, ora non può più permettersi di fare falli azzardati se non vuole Mettiamo beccarsi un Arcangelo. cartellino. Deve fare molta attenzione. Mettiamo Veneziano. Proviamo anche se non sono in forma, dai. Sembra esserci un cambio. Esatto. Ecco che il quarto uomo ci mostra i numeri dei diretti interessati. Una sostituzione che inserisce un po'. Prova la conclusione. Ok. Dai veloci, dai veloci. Attenzione a bordo campo. Mi sembra ci sia una sostituzione. No, Va a salire in aria. no, che regalo. Che regalo, meno male. Il difensore ci arriva. Vai Agi. Vai Agi. Palla al piede. Vai Agi. Voglio il cioccolatino, Ottimo ah intervento. peccato. Ha visto il pericolo ed è riuscito ad anticipare l'avversario.
68esimo. Non è finita, ragazzi, possiamo ancora farcela. Agi. Il difensore però non ha boccato. Bravo Amedeo. Prova la giocata Veneziano per Amedeo, i passaggi non sono il suo forte. 73esimo. Dai Rocco. Palermo prova a costruire un'azione pericolosa. Ancora fuori dall'area. Il Palermo tenta il tutto per tutto. A caccia di un gol in zona. Dai, ma prendigliela. Con grande determinazione. Bravo Api. Dai Duca. Bene adesso. È il tempo che sta per scadere. Allarga sulla fascia. Bravo Duca. Profondità sulla fascia. Amedeo. Con i suoi leggendari cross. Era durissimo questo. Completamente fuori misura. Il difensore gli si è incollato addosso. Vocina, amore mio. Tu sei proprio un attaccante. Vedo pesante cosa. In questi momenti non ho bisogno troppo di gente un po' più veloce. Non è cattiveria, c'è che ti amo, Vocina. Amedeo. Agi. Tocco morbido. No. Evita ogni pericolo per il momento. Dai, Amedeo la cambia, speriamo. Nasdaq intanto, Nasdaq. Rapido qui il difensore. Calcio d'angolo. Ferma il cross, ma concede l'angolo. Ecco Marino Veneziano. Vai Amedeo. Sai cosa devi fare, Little, vai Little. Non ci credo. No, nessuno arriva sul cross. Non ci credo. Forse questa era l'ultima occasione per andare in vantaggio. Stai zitto. Guarda che culo. Ci mette il fisico e conquista il pallone. Guarda che sfiga, oh. Subisce contro. Di punizione. Va bene. Sto zitto che è meglio. 88esimo Little. Devono fare molta attenzione a non Veneziano. scoprirsi, mantenere i come nervi saldi, pronti a sfruttare la minima occasione. Il Duca. Erroraccio. Quanti errori, ragazzi. Impossibile vincere giocando così male. Il pubblico si chiude la sfida, triplice fischio dell'arbitro. Nessun vincitore, nessun gol soprattutto. Un po' deludente questa partita, devo dire. Sì. Una gara molto tattica, un punticino. bloccata, anche un po' noiosa. Vaffanculo. ...50... siamo là... ...cioè per le zone playoff ci siamo tranquillamente... ...però cazzo... ...oh con Lecce... ...andiamo a chance a Gasperini... ...e che non era molto in forma, Vai... Però ha giocato bene le partite che ha fatto, è vero. E lo riconosco. Vai. Anzi. Vai. Sentenza di gare.
Un caloroso benvenuto a tutti. Ci siamo quasi. I giocatori dovrebbero uscire dal tunnel degli spogliatoi da un momento all'altro. Siamo prontissimi per iniziare questa telecronaca. Un saluto da Fabio Caressa e Luca Marchegiani. Ciao Fabio, un saluto a tutti. Non vedo l'ora di vivere questa partita con voi. Vabbè, scusate ragazzi, ogni tanto. Vai. La partita è iniziata. Adesso voglio però un Amedeo Doni veramente che mi regala il pacco Doni. Vai. Pintus, Nasda, cazzo, le magliette sono uguali. Non mi sono accorto, porca loca. Il Lecce ha prevalso l'ultima volta che queste due squadre si sono incontrate. I tifosi Mito. si aspettano un'altra vittoria. No! Ci mette il fisico e con questo Queste il pallone. situazioni in cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente meglio. Dai però. Non gli ha proprio dato il tempo di ragionare. Cerca spazio. Da lì può segnare. Bellissimo. Pallone alto nello spazio. E Mertens ce l'ho al fantacalcio con voi, che non sono più primo però, purtroppo. Sulla destra. Prova il filtrante. Dai Fioi, dai. E ora deve concludere. No. Va al tiro. E c'è il gol. Bel gol del Lecce. Stiamo calmi. I portieri sono un incubo. Stiamo calmi. La proprio non la vedi partire e te la ritrovi in Gas, rete senza dai, neanche gas. accorgertene. E passano in vantaggio. Sono partiti fortissimo. Nasdaq. Che gol di merda che abbiamo preso però. Vuole la Vai profondità. Vocina, Vocina. Bella apertura. Bravo Vocina, Bode. Cerca il tiro. No, Bode mio. Un'ottima opportunità che poteva anche portare al gol. Davvero di poco. Qui la palla ha proprio sfiorato lo specchio della porta. Porca miseria. Palla di nuovo sotto il loro controllo. Il Lecce in questo periodo ha un calendario particolarmente denso di impegni. Sì, è vero. Ok. Quando devi giocare molte partite di seguito a distanza di pochi giorni, il rischio di infortunio Vai. aumenta. Vai, Francone. Bisogna saper dosare le energie, gestire tutta la roba. Bravo Bode. Colpire. No, no. Perché si era venuta a creare un'occasione interessante. I palloni in profondità sono difficili da leggere. Madonna, per questa Bode, era difesa, gol ma non questo, possono che concedere così sfiga, tanto agli oh. avversari. La mette sulla sinistra. Cercano un modo per far breccia nella difesa avversaria. Cazzo, non possiamo perderla questa. Neanche Prova a pareggiare in realtà, ma finalizzare. sicuramente non perderla. Palla in Vai, profondità Terence. sulla fascia. Vai Terence mio, vai Terence pallone mio. sulla sinistra, Un ora po' meno cosa succederà? forte rispetto ai mesi invernali, sono sempre E trova brutti il per compagno. Terence. E nella porta. Vocina sbaglia tutto, Vocina. Poteva essere un contropiede interessante questo. Peccato. Francone. Prova la Bellissimo! giocata, ci prova. Gol! Ce l'hanno fatta! È gol! È gol! Hanno mostrato Arma letale! Arma letale! È tutta dalla loro Bravo mano. Arma! Era proprio sul Bravo, filo del Arma. fuorigioco, ma è riuscito a scattare oltre l'ultimo difensore con un tempismo perfetto. Si ricomincia da una situazione di parità. Beh, direi che questa partita vale tutto il prezzo del biglietto. La mette sulla sinistra, allarga sulla fascia. Prova a No. scavalcare la difesa con il pallonetto. Occhio, gol, Occhio alla gol. conclusione. Meno male. Pallone Meno fuori male. davvero di pochissimo, gran Tanto peccato. l'arancino al... Conclusione fuori di un soffio, peccato per lui, il tentativo era ottimo. Vai Sidoti. Concorde Sidoti. Cerca di sfruttare Per lo Francone. spazio sulla fascia. Terence. Mette la palla dentro. Bode, peccato. Però Bel forse la intervento recupera. difensivo. No. Bravo Arcangelo. Vai Francone. Vai il Marchese. Ah, il Marchese sbaglia. Cerca l'uomo là davanti. Cerca di allungare il gioco. Prova un No. po' a scavalcare. Bravissimo Sidoti. Che diagonale di poteva finire Francesco in modo davvero Sidoti. diverso, l'hanno L'uomo scappata più bello bene. del calcio mondiale. Quando senti Prova il tiro. Bell'assist di Vocina comunque. Occhio, può andare. La mette sulla sinistra. Sulla fascia, è libero.
Mette in mezzo il traversone. Attenti, attenti! Ci è andato molto vicino, però non ha trovato la porta. Ciao The Light Gamer. Ci è andato molto, molto vicino. Un'ottima conclusione. Non vedo l'ora di sentire Francone su disco. Bella serie di passaggi. Si avvicina alla porta. Prova a tirare. È stato splendido l'intervento del portiere. È incredibile che ci sia arrivato. Sembrava un gol fatto. Non cambiare mai voce però, ti prego, rimani piccolo. Apicella. Lungo passaggio in avanti. Prova il filtrante. Vai, bellissimo, ancora vocina per il Bode. Il Bode. Peccato. Bel tiro, sul quale peraltro si chiude il primo tempo. Squadre nel tunnel. Peccato. Il primo tempo che ha visto un gol per parte. Gara ancora in perfetto equilibrio. Breve pausa, si riprenderà con il secondo breve tempo. pausa. Guarda Fabio, il primo tempo ha forse lasciato una sensazione di incompiutezza. Per numero di occasioni create da entrambe le squadre il risultato è un po' scarno. Vai Francone. No. Ma di sicuro è anche un bello spettacolo per chi ci sta seguendo. E quindi alla fine del primo tempo siamo sull'1-1. Il direttore di no, che cagata. La seconda frazione di gioco. No. Bell'intervento, l'arbitro dice che non c'è fallo. Poteva essere un contropiede interessante questo, peccato. Occhio al tiro. No! Ma ci diamo una svegliata. Esattamente cosa fare ancora prima che gli arrivasse la palla. Diamoci una svegliata, cazzo. Bene, ma ha sbagliato la conclusione lo stesso. E dai però. D'Arcangelo. Peccato, buon tiro. Ottima la parata del portiere. Qui è stato bravissimo. Questa è una grande parata. Manca quel qualcosa oggi per fare il risultato. Vuole la profondità. Grande mito. I due qui non si sono capiti e l'azione così è sfumata. Queste male non capisco niente, non ci sono proprio accorto. Vedo che la difesa non sale più, non punta sul fuorigioco. E vogliono proteggersi dalle imbucate, non concedono la profondità. Dai Amedeo, dai, voglio di più da Amedeo però, E preferiscono affrontarli con prudenza, evidentemente la tattica è questa. Ecco, ma bella questa azione. Secondo te fanno bene o fanno male? Ma guarda Fabio, ogni dai Terence, no, amore mio. Colpo di testa che si perde sul fondo. Cavolo, i cronisti. No, aspetta. Scusa Francone. Voglio di più Amedeo, so che tu sei un gran campione, ma voglio di più. Manca il Tudo. Senza il Tudo, questo è il Tudo ragazzi, dei capelli rossi, 1,90 m. Piede sinistro mi sembra. O destra, mi sembra sinistro. Terence, aspetta Terence. Tocca con la testa. No! E non trova la porta davvero per pochi centimetri. Davvero di poco, qui la palla ha proprio sfiorato lo specchio della porta. Porca loca. Il Lecce deve ringraziare il proprio allenatore per il risultato ottenuto nella partita precedente. Vai Gasp. Vai Gasp. Dal punto di vista tattico. Sì, ha preso delle decisioni che nessuno si aspettava. È stato molto coraggioso. Vai Tonio. E il suo coraggio alla fine ha pagato. Dai come? Non ci credo. Non ci credo. Che potrebbe metterli nei I suoi gol di rapina e la parata del portiere al 69esimo. Il minuto più bello del Kuma. Ah, peccato. Bravo Gasperini. Gasperini sta giocando. Gasperini gioca sempre bene, però questo bisogna dirlo quando entra. Veneziano. Pericolo in area. Agi. Fermato Agi ai limiti. Entrata in scivolata da manuale. Fermato Agi ai limiti. Fermato Agi ai limiti. E non voglio aggiungere altro. C'è la palla lunga in avanti. Prova con la palla lunga. Bravo, dai. Stanno giocando bene adesso. È il tempo che sta per scadere.
Proviamoci. 78esimo all'Arcangelo. Tanti biondi in squadra oggi. Palla larga in profondità. Dai Tonio, bravo! Tonio fa il numero! Tonio fa il numero, ma non c'è nessuno in area. Ma porca di quella porca. Vai Agi, anche tu un bel piedino. Può contare su giocatori molto abili nel gioco aereo. Arcangelo. Cerca il compagno libero. Cross in mezzo. Non c'è nessuno. Libera tempestivamente. Calma ragazzi, calma. Allarga sulla fascia. Stiamo dominando adesso, Tognin. Veneziano, l'incornata al palo! Palo! Miracolo ancora! No vabbè. Miracolo, palo di Veneziano, miracolo su Tognin e contro miracolo su Veneziano. Non c'ho parole. Non c'ho parole. Ultimi 5 minuti. Non ci sono parole, dai. Non ci sono parole. Non ci sono fottutissime parole. Ma vaffancuore. Ma no, ma che schifo di ladrata. Ma che schifo di ladrata. E Veneziano fa la cagata. Ma che ladrata, ma che ladrata. Ed è arrivato il segnale di chiusura della gara da parte dell'arbitro. Ma non ci credo. L'equilibrio. Partita che finisce in pari ovviamente. Sentiremo poi in settimana nelle interviste se i due tecnici saranno rimasti soddisfatti della prestazione e del risultato. Meritavamo la vittoria, ultimi 20 minuti abbiamo dominato. Però Tognini non puoi toglierlo, Tognini è fondamentale. Siamo sempre quinti. Ma il Benevento e Salernitana sono in fuga. Troppi punti all'inizio ho perso. Facevamo un girone d'andata così eravamo primi. Che ore sono? Ok. Porca miseria. Rimettiamo Gasp che mi è piaciuto. Bartolucci. E andiamo così. Scusate un attimo. Un caloroso saluto a tutti voi, siamo in attesa del calcio d'inizio. Ancora un po' di pazienza e si comincia. Sono Fabio Caressa e con me c'è Luca Marchegiani. Tutto pronto? Devo un attimo calmarmi perché mi sono incazzato abbastanza. Ciao Fabio, buon divertimento a te e a tutti gli appassionati che amano questo grande sport. È un'emozione. Vola. La partita è iniziata. Vai. Il Foggia pensatori, grazie. Grazie Gai. Dai fioi. Rizzo. Ottimo il fraseggio. Passaggio sulla destra. Cercano un modo per far breccia nella difesa avversaria. Conclusione. Ola! Grande opportunità. Ola! Meno male che c'è Mito. Fallo. Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti. Gasperini, bravo Gasp. Veneziano. Tonio. Veneziano, ancora per Tonio. Vai Tonio. Pallone dentro. Bravo Tonio. Terence, incornata leggera. È stato splendido l'intervento del portiere. Ha mostrato una gran classe, un'autentica parata d'istinto questa. Ancora fuori dall'area. C'è spazio, occhio. Cerca il passaggio profondo. Brutta questa, bruttissima. Bravissimi. Bravo Bartolucci. Bartolucci è un terzino difensivo e si vede. Prova a verticalizzare. Forza Foggiale. Cosa succederà? Madonna Terence, che numeraccio, peccato. Pericolo. La butta via e fa respirare la difesa. Bravi, dai Gai. Palla in avanti verso il compagno.
Veneziano, bruttissimo passaggio. Passaggio intercettato. Sbagliamo a volte cose veramente Il elementari. Foggia nella partita precedente ha raccolto un pareggio, 2-2 il risultato. Palla giocata alta sulla fascia. Fallo, Azione fallosa e se ne avvede l'arbitro. Ciao Alessandro Riani. E l'arbitro gli fa capire che da qui in avanti non si faranno più sconti, alla prossima scorrettezza ci sarà il cartellino. Porca. Palla Dai, di però. nuovo sotto il loro controllo. Effetto Buona la serra. sua progressione Effetto palla piena. serra. E intercetta opportunamente, visto che l'azione era pericolosa. Prova con la palla lunga. Bell'anticipo, pericolo sventato. Bartolucci. Terence, vai Terenzino. Se ne Vai va. Terenzino. La mette in avanti. Ci mette il fisico. Dai, però. Conquista il pallone. Gasp. Vai Gasp. Gasp. Gasp vede Gai. Gasp vede Gai. Gai bellissimo. Gai non ci credo. Togno in gol. Gol. Grande Tonio. Bellissima azione. Yes. Il portiere è stato bravo sulla prima Togno conclusione, in cema. ma Grandissimo ha potuto Gai. Geniale Gai. Veneziano se l'è L'errore mangiata. del portiere pesa sempre più degli altri, perché mina anche la sicurezza della E difesa che è vaffanculo. davanti. Ci giocavamo così anche all'andata. Porca miseria. Quanti Si punti ricomincia abbiamo dall'1 perso a per 0. niente. Questo gol li porta in vantaggio. Ole! Ma manca ancora Forza molto Venezia, zoccolo duro, Ale, forza Ale, zoccolo, zoccolo, Ale, zoccolo, zoccolo, zoccolo. Prova il Attenzione filtrante. il Bode per il 2-0, il Bode! Messi la terra area di Yoga! Bonito Bode, perché non lo so, in realtà è l'arma letale. A questo punto. Grande azione, tutta la squadra si è mossa Grande perfettamente Bode. con i tempi giusti. Ha sfruttato nella Bode, maniera Bode, migliore Ale, questo Ale, contropiede. Bode, Ale, Ale, solo veneziano Si non riparte c'è. da O un veneziano 1-0. comunque veramente fa un gol ogni... Non è più il La bomber di partita una era volta, apertissima. Ora possono Lui solo la Serie A, ci ha fa l'alto permettersi di locato. controllarla. Fa l'alto locato, Prova con no. un pallone lungo. No, che Colpisce. cagata. Bel pallone in profondità, ma non è stato sfruttato al meglio. Ce l'abbiamo Ha noi, effettuato lo un passaggio squadrone. con il Ce contagiri. l'abbiamo. Perfetto, davvero. Ale, forza Zoccolo, forza Zoccolo. Buona l'azione sulla destra, vediamo come evolve. Palla larga. Attenzione in Tonio, profondità. Tonio ancora Cerca scatenato il cross. Tonio, il Padelli, se entrava questa. Sarebbe stato un gol Se entrava bellissimo, questa. bellissimo. Se entrava Ci ha questa. provato in Madonna. acrobazia. Probabilmente non poteva fare di meglio. Queste giocate difficilmente riescono. Se entrava questa. Non è andato lontano dalla rete. È decisamente un gran talento. Se Riesce entrava a questo, un determinare da talento solo naturale. l'esito di una partita. Cerca un compagno. Modelli. Buono, Modelli. lancio filtrante. Per il Cume. Lancio lungo del portiere. Il Cume tornerà grande nei Ottimo grandi intervento. palcoscenici, ho Ha paura. visto il pericolo ed è riuscito ad anticipare l'avversario. Veneziano. Lento, Cume lento. C'è la palla lunga in avanti. Come si è incazzato, Opportunità ufficiale. per il contropiede. Palla riconquistata Fallo, immediatamente. non fischiato. Lungo passaggio in avanti. Prova a tirare. Bravo Che Mito. grande parata. Il portiere è rimasto concentrato. Le grafiche c'è la Molto mod, il logo e le maglie le ho fatte io. E La mod e la l'arbitro fischia la smoke. fine di questa prima frazione di gioco. Le squadre stanno tirando il fiato. Come giudichi il loro primo tempo? Finora sono due lampi in rapida successione a Vai. decidere il match. Gli avversari erano ancora frastornati dal primo gol quando è arrivato il secondo. Pallaccio su Bonito, vergogna, non si tocca 2-0. Bonito. Un verdetto importante dopo questi primi 45 Bonito, minuti. Bonito per il Cume, bravissimo qua il Cume. Il Cume può passarla, deve passarla, niente, il Cume non c'è. Aveva messo dentro davvero un gran pallone. Troppa Il esitazione? Cume non Beh, c'è. difficile dirlo. Questa sicuramente la doveva sfruttare meglio. Cume dagli occhi Sembrano proprio più blu, senza determinati il mio in questo secondo pene, lo tempo. stesso non Ora sei il tu. gol Dai potrebbe Cume, che arrivare in qualsiasi cazzo momento. però. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. No. Ma dai, che Gai è un bambinetto minuscolo a livello di fisico, dai. No! Cagatissima. Butta in mezzo. Bravo Api. Non può far fallo Gai, è minuscolo Gai. Cuore grande, ma corpicino minuscolo.
Vai Loro hanno Terence, preferito sfruttare vai le corsie Terence. laterali. Terence la lancia, cambia gioco per alto e Tognin lungo che sulla purtroppo non fascia. ci arriva. Prova con la palla lunga. Ha spazio sulla fascia. Il Cume è ancora a Venezia, sembra proprio di sì. Pallone alto nello Ma nel spazio. Venezia è quello d'oro. Queste situazioni in cui Abbiamo fatto annusare la Champions League, il miglior giocatore europeo, ha vinto tutto. È così il Cume purtroppo. Ale. Occasione per il contropiede. Ottima azione difensiva. Poteva essere un contropiede interessante questo, peccato. Attenzione, balla qua, il Cume. E se c'ha, cosa sto dicendo? Non lo so! Ma grande assist del Cume per Terence. Ha dimostrato una grande visione di gioco, un passaggio fatto con il contagiri. Camporese, ma che momento mi dispiace vedere Camporese così, credevo molto in lui, era un mio pupillo. Allarga sulla fascia. Sulla fascia, è libero. Dai Mi ragazzi, sembra che abbiano deciso di non forzare il pressing Cume. per non sbilanciarsi. Il Cume prova a lanciare Bodelli. Sì, cercano di tenere le distanze giuste, puntando a intercettare la palla piuttosto che intervenire in Il tackle. Cume non ci vogliono sta. farsi superare con giocate in profondità o addirittura nell'1 contro 1. Facciamo un po' di turnover. No, Medea è troppo morto. Allora togliamo Gai e mettiamo Agi. E mettiamo Pep. Vai. Cume dagli occhi blu. Rizzo. Sei un Prova a utilizzare il gioco ragazzo sulla un po' verticalizzazione. curioso. Rizzo. No. Il suo pallone è morbido. Roba nostra, dai. A fondo. Tutte e due le squadre hanno optato per il calcio. Che non salta. Un pirlotto è. Provano a ripartire da dietro. Dai, no. Ed ecco un'altra rimessa laterale. Il Foggia decide per un'altra sostituzione. Foggia dagli occhi blu. Bravissimo. Dai Franz, bravissimo Franz. Opportunità di ripartire. Ok, vai Cerca la Terenzino. profondità. Sulla Terenzino fascia. si invola con la terza gamba, vai Terence. Taglio in mezzo e passa. Ecco che Vocina! Boom di Vocina! Boom di Vocina! Quando entra segna quest'uomo. Kaiser Franz, assist sublime di Terence. E Vocina fa capire al mondo che esiste. Hanno provato a ostacolarlo in tutti i modi, ma lui si è liberato di Vocina prepotenza. dagli Gran occhi. gol. E ha avuto subito un grande impatto sull'incontro. Come è entrato in partita. Il Kaiser È stato un cambio Slaughter, veramente grande. azzeccato. Si riparte dal 3-0. Pallone alto e lungo sulla fascia. Occhio. È libero di creare pericolo. Intercetta il passaggio, pericolo. Pep. Il Foggia. E bravo Pep, Sono guarda il manovrati, tiki-taka ma non sono per il arrivati in Kaiser porta, che si e alla gasa. fine è solo questo che conta. Ma dov'è il Kaiser? Non mi scrive il Kaiser che ha segnato. Provano a partire in velocità. Queste situazioni Terence in go, cui c'è anche Terence superiorità gode. numerica vanno Grazie ancora a sfruttate Terence per l'aiuto decisamente su Twitch. Trappola del fuorigioco. Sto pensando Terence, quando si può fare, quando magari cioè se tipo fai una live là ti posso stare e viceversa magari se ti va, se lo possiamo fare noi canali piccoli, così almeno ci aiutiamo. Se hai voglia ben volentieri. Devi spiegarmi come si fa però. Palla larga Quanto in si profondità. gode. Tenta l'affondo sulla destra. Buona Quanto la sua si progressione. gode. Bello questo duello. Ha provato a superarlo e andare in porta, il difensore però non ha boccato. Bravo Agi, dai Agi. Pennellate di Agi ancora per 5 minuti Terence. ancora sul cronometro. Ciao Perrotto. Continua ad andare. Terence. Palla al piede. Cross Che verso piede il che ha centro Terence, il dell'area. Kaiser, peccato c'è Tonio però. Prova la giocata Mamma di mia il filo. Tonio, Mette che la palla giocatore. Terence! Peccato. Allontana il pericolo. Non lo so neanche, vabbè, impareremo Terence dagli occhi blu. Comunque grazie anche che su Discord ho visto che c'è la specie di
di spam quando carichiamo un video. Gioca con un pallone lungo. Cerca un'azione veloce. Se ne va. Grande prova di forza. Ok. Buono. Eccolo il triplice fischio. Il fischio che determina la fine della gara. Vabbè, come Giroud, speriamo di no, perché Giroud, insomma, bell'uomo, ma il risultato non è mai non stato fa proprio della classe la sua Che tipo prima di arma di partita seduzione. Comunque buona vittoria, c'era 3 punti fondamentali. sul terreno di gioco. Ok. Ogni tanto qualche messaggino devo mandarlo perché sennò so cazzo. Ok. Allora, 50... Ragazzi, possiamo arrivare secondi, stiamo calmi. La Salernitana sta crollando, la Salernitana. Stiamo calmi, se arriviamo secondi siamo diretti... Vabbè, stiamo zitti. Stiamo zitti. Grazie Terence, come non ti carica. Terence dagli occhi blu, il tuo bastone lo stesso non è più. Siamo arrivati secondi. Siamo contro l'Avellino, cioè, crediamoci. Dai che se arriviamo secondi il Tudor ci dona zoccola e volontà, altro che soldi. Sì, Paul, sei un bomber di razza purissima, cazzo. Peccato che siamo in pochini, purtroppo sto caricando poco ormai. Però insomma c'è lo zoccolo, cosa me ne frega del resto, insomma. Zincare un po' morto. Ok. Beh. Gai dagli occhi blu, il tuo visetto lo stesso non è più. La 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 la. Dai, se arriviamo secondi, ragazzi, festone a base di Gai. A tutti possono struprare un pezzettino del corpo di Gai. Ci attende una grande partita. Da un momento all'altro. Come abbiamo recuperato, però, raga. Mamma mia. Vai. Ciao a tutti da Fabio Caressa. Insieme a me Mauri, non so se stiamo migliorando, però quello non l'ho ancora visto. Togni. Vai, Tonio. Subito Tonio. Subito Tonio. Già cominciata. Arriva nella tre quarti avversaria. Subito Tonio. Era un po' difficile, ho preteso un po' troppo da Tonio. No, come siamo sbilanciati. Bravissimo, Darkstar si lamenta. È in depressione ma poi fa queste cose. Ma non gli spaccherà la testa il mitico Dark. Michelotto dagli occhi blu. Ok, vai, veneziano. Agi, bellissimo Agi per Terence. Terence, può fare quello che vuole Terence. Agi, no! Non ci... Di culo l'ha presa, non ci credo. Lo so, Zinca mio. Ecco il cross. No, il Cume ma dove va il Cume? Ma non ci credo. A 102 di testa e farsi cagate. La mette in avanti. Lo so, però io ti posso dare ragione, Eyman, però Twitch c'è anche, diciamo, gente esterna. Il gioco, il tentativo però non è dei migliori. Proviamo, dai, proviamo, massimo siamo in pochi, chi se ne fotte. Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti. Pochi ma buoni. Fase di stallo. Devo fare delle prove anche su Twitch, amore mio. Si ripartirà con un calcio da fermo. Davide, grande Davide. L'Arcangelo, ci vuole provare l'Arcangelo. Ancora una scorrettezza e gli mostrerà il cartellino. Bello. Ora sa di essere marcato a vista. Un altro fallo e potrebbe vedersi sventolare. L'Arcangelo ci prova, stiamo giocando bene, però meritiamo il gol. Dobbiamo vincere queste partite se vogliamo sperare in un miracolo. Terence! Amore mio! Amore mio! Guardatelo, che bello. Grandissimo Arcangelo però, Questo è un colpo di testa da manuale.
La coordinazione perfetta. Zoccolo dagli occhi blu. Niente da fare per il portiere. Senza Terence lo stesso Il non risultato sei si sblocca tu. 1-0. Ora avranno sicuramente meno pressione addosso, ma devono continuare a lottare. Bella, bella. Comunque qua siamo in 29, su Twitch a media di 14, quindi in proporzione eravamo di più su Twitch, amore. Pallone alto e lungo sulla fascia. No, veramente Sulla fascia, è libero. un po'... No! Salta e colpisce Ma di porco testa. due. E il pallone finisce in rete. È il primo tiro. Un grande colpo di testa, ha colpito Devo perfettamente un po', il cioè, pallone su YouTube che ho come poco voleva. tempo, però dovrei Ottimo impegnarmi un po' di questo più. colpo di testa, preciso ed efficace. La traiettoria che ha dato il pallone era perfetta, il portiere non ha potuto fare niente. Si ricomincia da una situazione di parità. Il mister non sarà certo contento, erano passati in vantaggio un attimo fa ed è di nuovo... No, l'imbarcata come col gol di Gervasi. Mamma mia. È il pallone in profondità, ma non è stato Ogni sfruttato tanto al ste meglio. imbarcate così. Ha effettuato Oh, eccolo qua. contagiri. Perfetto, davvero. Il Conte Oguccioni. Palla in profondità sulla fascia. Il Tonio è indiavolato il Di nuovo sotto Tonio. il loro controllo. Bravissimo, Nasdaq. Pallone in mezzo. Ci prova al volo. No, Gino mio. Avrebbe potuto concludere meglio qui. Sì, sicuramente. Ciao Nico, sì, il problema è che su One non so chi c'è. Se Se qualcuno si comprasse la One, porca puttana. E FIFA. Pensa se lo zoccolo trasferito anche su FIFA, lo farei subito. Zoccolo duro team, cioè Cercano di rilanciare l'azione dalle retrovie. veramente vi potrei promettere, non dico 10 live al giorno, però sarebbe uno dei miei sogni, però che cazzo. Nessuno all'Xbox One. Cerca un compagno. Penso che posso fare le dirette anche mentre gioco online. Cross sul secondo palo. E peccato, non ci arriva. No, peccato. Palla che esce dal campo. Classifica siamo quinti a meno 4 della seconda, eravamo a meno 100. C'è la palla lunga in avanti. Bravo Arcangelo. Che sfiga però, un gol su un tiro. Palla larga in profondità. Cerca di allungare il gioco. Arriva sulla palla e interrompe l'azione. Bravissimi, dai, vai Terence. Cerca il No, compagno in area. ma come? E manca il cross per un soffio. Cazzo. Dopo ne parliamo, dopo quando usiamo Eurotrack ne parliamo. Dopo sì, cazzo, allora basta almeno 3-4, 3, vabbè. Dai, datti la One, cazzo, adesso che devi farti i soldi, cazzo. Buon recupero, anche se questo non è il suo ruolo. Gli alti ritmi di gioco e la capacità di ripiegare quando Occhio. è necessario. Che svista! No. Fuori, non di molto, non di molto. Questa è anche l'ultima azione del primo tempo. Squadre nel tunnel dopo un primo tempo. Ok, Zincaro, allora creati il personaggio. Ancora in perfetto equilibrio. Creati il personaggio, Zinca, te lo dico già. L'arbitro manda tutti negli spogliatoi. È stata una partita con continui Stanotte creo la squadra. di fronte e tante emozioni. Anche in due possiamo provare se Nel vuoi. secondo tempo avremo anche solo la metà delle occasioni da gol viste finora e i telespettatori non resteranno delusi. Un gol per parte, si chiude sull'1-1 il primo tempo. L'azione è già ripresa. Bisogna vincere qua però adesso. Fatica a mantenere il possesso della palla in questo momento. Si allunga e Bravissimo. Dai Deve Dark. essere un contropiede interessante questo. Sappiamo che i piedi di Dark non sono proprio vellutati. Cerca l'uomo là davanti. No, questo è gol. Prova il tiro. La palla entra in rete. Eccola qua. Come sprecare tutto per andare arrivare ai secondi. Ciao. Adesso Ciao conducono, Mirko. anche se solo con un Ma gol di porca scarto. puttana, facciamo ste rimonte incredibili e poi perdiamo con l'Avellino in casa, Dio madonna. Vediamo se ce la faranno. Alla Dominatori Sexy Arena, Dio Prova a cambiare santo. la situazione, Dai, diamoci cerca una di svegliata. Queste situazioni in cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente meglio. Vai Agi, Giocata nello Agi, spazio. Agi, Se ne va Agi, sulla destra. Tonio, Veneziano, gol! Subito gol di Veneziano, grandissimo ancora Tonio, Agi strepitoso ma Tonio che assist. Vai. Adesso l'inerzia della partita è tutta dalla loro Ecco, non hai parte. mai giocato, porca puttana, che sfiga. effettuato un grande controllo. Allenati Sono allora stati le partite rapidissimi nel intanto. trasformare una palla recuperata in un gol.
Hanno ritrovato la partita. Dai, adesso pensiamo alla squadra però, 2-2 subito. Dopo aver segnato. Anche se dobbiamo dare merito agli avversari. Il Cume si è svegliato ogni tanto. Spingere forte subito. No. Bravo Pintus. Dai Tonio. Veneziano. Bravissimo il Cume. Cosa ha fatto il Cume? Ti prego Agi. No. Terence. Palla vagante. No. Conclusione sul fondo. Ha letto benissimo l'azione, capendo dove sarebbe finita la palla, ma poi non ha saputo finalizzare. Non ci credo. L'Avellino ha difeso con forza. Grande Mauri. La meritiamo noi. La meritiamo noi. No. Si è tirato indietro. Ci ha messo la meritiamo noi, cazzo. La meritiamo noi. Si è assunto tutte le responsabilità. È innegabile che 2 tiri hanno fatto sti cioccolatai di merda. Dai. Soprattutto dalle sue scelte tattiche. Bravissimo. Va a cagare. Dai, che cazzo è angolo? Va per cortesia. Mito. Dai subito. La difesa sta lavorando molto per limitare gli inserimenti in velocità degli avversari. Beh, forse è per questo che hanno diminuito l'intensità. Dai, Veneziano sembra in palla oggi. Si attaccano troppo la palla. No, e i passaggi così il Cume non li sa fare. Sono abilissimi a verticalizzare e arrivare subito. Bravo Agi, la perdiamo. Hanno ragione, Calma, stiamo calmi. Proviamo l'attacco pazzo. Amedeo deve, non se la muore, poveretto. E qua. Proviamo il Duca. Il Duca è la riserva d'oro della squadra. Bravo Mauri. Palla recuperata. Agi. Veneziano, bellissimo sto passato finalmente. Vai Tonio. Cross in arrivo. Ma porca puttana. Ciao Federico Brai. Interviene comodamente. 72esimo, dobbiamo vincerla, cazzo, in casa con l'Avellino, Dio santo. Hanno già riconquistato palla. Occhio all'Uno 2. Guarda che culo sono in pallo. Guarda che roba. Ottimo dribbling. Vuole il no. lancio filtrante. Roba nostra. Stanno giocando bene adesso. È il tempo che sta per scadere. A quanto pare ci sono dei cambi da entrambi i lati. Gervasi. Terence, bravissimo Terence. Vai Guy, l'attacco pazzo. Le stiamo provando tutte. Ci mette bravo Mauri. E conquista il pallone. Cerca la profondità. Amedeo bravissimo, vai a Maiman però di testa, è vero. Pallone intercettato tempestivamente. L'azione poteva diventare davvero pericolosa. Ottima. Bravissimo, vai Duca. Dobbiamo giocare a basso, siamo piccoli davanti adesso. Ci mette il fisico. Fallo però, Dio Pontatus. Bravo Dark, le ha prese tutte comunque Dark, ha poco da fare il porco. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. 87esimo. Adesso entrambe le squadre devono fare molta attenzione a non scoprirsi. Mantenere bravo qua Guy di cuore. Dai, l'ultimo respiro. All'ultimo respiro. Allarga sulla fascia. Terence, bravissimo. Occhio al cross. Vai! Gol! Gol di Agi! Gol di Agi! Siamo sopra all'ultimo. Non ha potuto nulla sulla seconda. Cosa ha fatto Terence? Ma lui è stato bravissimo a cosa ha fatto Terence? All'errore. Mamma mia, in silenzio dopo il gol di testa parato. Sì. Fischia la fine della gara. Hanno rimontato. Mamma mia. La vittoria. Hanno dimostrato di essere miracolo e poi Agi la mette. Mamma mia, Agi in attacco come gioca. All'ultimo. Una gara dei risvolti drammatici. All'ultimo. Solo nel recupero. All'ultimo. Mamma mia ragazzi, stiamo facendo qualcosa di incredibile. Scrivete ad Agi in chat quello che volete. Mamma mia, siamo quinti. Purtroppo non recuperiamo punti, la Salernitana vince. Ma va bene. Terence e Bolden, la squadra della settimana. Che sport.
Adesso possiamo riposarci, per fortuna. Benevento contro i primi della classe. E qua. E qua la vedo duretta. Esigo la promozione, che sborro. Cioè, ma... Ha segnato, grandissimo. Sì, hai segnato, amore. Hai segnato, amore mio. Mi dai il bacino sul culetto. Mamma mia, cosa abbiamo fatto? Cosa abbiamo fatto? Boh. Lisa dagli occhi blu e Agi mi ha fatto un gol che non sai tu. Morto Guy. Francone lo cazziamo nel secondo tempo. Gasperini merita. Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Come vuoi tu? No, non penso di finirla oggi. Mamma mia. Sì, sì. Ci saranno acquisti, il primo è il Tudo. Ci attende una grande partita. Da un momento all'altro i giocatori dovrebbero fare la loro comparsa sul Ma Guccioni è in squadra, scusa. È tutto pronto. E siamo pronti anche noi per il racconto di questa gara. Fabio Caressa e Luca Marchegiani. Ciao Fabio, è bello oggi. Guarda, quasi mi verrebbe voglia di tornare a giocare. Ma è sempre in tribuna, perché non me lo ricordo più, cazzo. No, scusa, sì che è in squadra, però vuol dire che non è mai in forma, cazzo. L'aveva messo oggi, mi sembra. Sì, lui è il Conte. Ragazzi, siamo contro i primi della classe e adesso siamo concentrati. Mamma, il Bode cosa? No, il Bode ha fatto una cosa indegna in 52 stati. Che bella azione. Sì, però non hai mai giocato finora, vecchio. Ma ha buttato via l'occasione. Qua il Bode ha fatto una cosa geniale, degna del miglior Bode. E adesso il Bode mi fa l'assist e gol di qualcuno. No, sì, sì! Il portiere non è riuscito a bloccare. Se vinciamo col Benevento, cioè, ci credo al secondo posto. Il portiere con il suo errore ha favorito il gol. Adesso deve cercare di stare tranquillo. Ok, devo provare anche Guccioni perché l'ho messo mai oggi, Davvero una grande partenza, un ottimo inizio. Viola con la palla alta sulla fascia. Cosa cazzo? Non l'ho capita questa di Gervasi, ma va bene. Bravo Rodolfo, sempre bellissimo. Dai che se andiamo in Serie A gli regalo un biglietto per la Tunisia, glielo regalo io, cazzo. Dai, vai. Trova la giocata nello spazio. Intercetta il passaggio, pericolo. Antei, il suo pallone è morbido. Terence. Ma porca di quella porca. Veneziano. Cerca di allungare il gioco. Il Bode, madonna, il Bode stava tentando. Un errore che a una cosa di solito non si fa. Era lì, a 2 passi dal no, line. Lisa dagli occhi blu. Con Paolo Gai, la stessa non sei tu. Scusate ragazzi, oggi sta canzone in mente. Vai Bode. Palla di nuovo sotto il loro controllo. Il Bode ha fatto un assist prima da fenomeno illegale. Tiene il record dei gol realizzati nel torneo, può contare su un attacco formidabile. No. Occhio al tiro. No. Che gol di me. Sono di nuovo in parità. D'altronde sono primi loro in classifica, però cazzo, mi servono troppo sui 3 punti. Smarcamento e passaggio sono stati un'intesa perfetta. Dai, Benevento è forte, raga, lo sappiamo. Si ricomincia da una situazione di I punti li ho persi all'andata, tutti all'andata li abbiamo persi, Bode. Sarà interessante vedere Tanto Veneziano si è andato ancora comunque, questo è importante per il morale. Gioca con un pallone lungo. Cerca un compagno. Veneziano, bravissimo il Cume per Tonio. Vai, Bode! Non ci credo. Ciao Lorenzo Rovere. Porca miseria, che gol che abbiamo preso. Proprio stupido. Vai Tonio. Agi. Cerca la profondità. Bravo Nasdaq.
Cross deviato dal difensore, corner. Vai Bode, cross e ci abbracciamo. E va a colpire di No! testa. Pallone fuori davvero di pochissimo, gran peccato. Ci è andato molto, molto vicino. Un'ottima conclusione. Dai Fioi, dai. Prova a cambiare la situazione con una giocata in avanti. E Merda, passa. merda. Occhio alla conclusione. Bravo. Ottima la parata del portiere. Il portiere è rimasto concentrato. È stato molto bravo. Porca, quel gol mi sta sulle balle perché avevo detto bene, tutti abbiamo un gol da culo, no? Guarda che roba. Colpisce. Bravo Mito. No! Che sfiga! Non ci credo, 2-1 così, ma porco due. E adesso possono tornare a controllare il match. Il portiere è stato bravo sulla prima conclusione, ma non ha potuto nulla sulla seconda. L'errore del portiere pesa sempre più degli altri. Se perdiamo perché questa vanifichiamo la mina anche bella sicurezza vittoria della di difesa prima. davanti. E il secondo posto diventa quasi Adesso impossibile se vince la Salernitana. anche se solo per un gol di scarto. Ribaltare un risultato è una grande impresa, ma difenderlo non sarà affatto facile. Vediamo se ce la faranno. Queste situazioni in cui c'è superiorità numerica vanno sfruttate decisamente meglio. Benevento è una buona squadra però, Vuole la profondità. Comunque raga, penso che questa sia l'ultima, poi mi riposo un attimo e a mezzanotte ci becchiamo su Eurotrack, perché È davvero una bella serie di passaggi questa. se no Fioi La appoggia svengo. sulla fascia. Palla in profondità sulla fascia. Se ne va. Pallone in aria. Un pallone quasi perfetto, ma non abbastanza. Che ciavata, veramente ci siamo mangiati una partita per il momento. Palla in avanti verso il compagno. Palla larga in profondità. Vai Terence, vai Spazio sulla Terence. fascia. C'è il cross. Veneziano! Ah, Ottima l'azione. Conclusione però non all'altezza. come con l'Avellino speriamo, però il Benevento è primo in classifica raga. L'arbitro fischia alla fine del primo tempo, tutti a prendere un tè caldo. È leggermente assistito a un diverso. bello spettacolo. Un primo tempo di grande calcio, con attacchi vivaci e un solo gol di scarto tra le due formazioni. Termina così il primo tempo. Il primo tempo è stata un'altalena di emozioni. Interventi difensivi, parate, gol, rimonte. Questo è un grande calcio e abbiamo ancora un tempo da seguire. Vai, L'arbitro ha già fischiato Vai, l'inizio Gasp. di questa seconda parte. La squadra in svantaggio non deve innervosirsi e gettarsi in avanti in modo scomposto. C'è ancora tutto il secondo tempo per ribaltare il risultato. occhio. Ma no. Ma Il porca di Benevento quella vaccona. si riappropria del pallone, può reimpostare il gioco. Sulla destra, Dai Fioi. cerca un compagno. Dai. No, no. Lancio lungo del portiere. Guarda raga, sono un attimo concentrato. Ottima pressione la sua. Palla recuperata. La difesa sta lavorando molto per limitare gli inserimenti in velocità degli avversari. Veneziano la Ma sbaglia. forse è per questo che hanno diminuito l'intensità del pressing. Esattamente, se attaccano troppo la palla e si fanno superare, gli avversari sono abilissimi a verticalizzare e arrivare subito davanti al portiere. Hanno ragione a essere calmi. Il Benevento non è l'Avellino purtroppo. Passaggio sulla destra. Poteva essere un contropiede interessante questo. Peccato. Dai Bode. Bravo Bode. Allarga sulla fascia. Bel pallone. Bellissimo Terence per il Sulla Togno. fascia. È libero. Qua la sbaglio. Vai, siamo anche cambio, speriamo. Lungo passaggio in È avanti. proprio questo che devono fare. Devono insistere. Non possono fare altro che continuare a insistere. Assolutamente. Almeno un pareggino. Cerca di sfruttare lo spazio sulla fascia. Attenzione! No, oh! Che dormita. Gervasi, buttala via. Vai Agi.
Vai Agi. Palla in profondità sulla fascia. Qua fa una bella cosa il Tonio e dopo la perde. Palla in out, ci sarà rimessa laterale. Vedo movimento a bordo campo. Eh sì, stanno cambiando le carte in tavola. Vai Agi. Traversone in arrivo. Ci prova il volo. Vocina dal nulla! Vocina dal nulla appena entrato! Vocina dal nulla! Un'altra riserva d'oro! Vocina, che gol ragazzi di Vocina! Ti amo Vocina! Dai! Grande Vocina! Parità ancora. Questa squadra non Grande muore Vocina mai. il nostro Kaiser! Ragazzi, se non vi piace una partita del genere, allora non vi piace il calcio. Vai, vai Amedeo! Sarebbe bello un'altra rimonta con vittoria. Amedeo! Stiamo calmi. Vai Bode! Dai pressing al tuo campo. Bravo Gasp. La mette in avanti. Il Bode. Cerca lo spunto Il per Kaiser. giocare. Madonna se la segnava il Ha Kaiser. fallito una buona occasione da gol. C'è attenzione in campo, Fabio, ma non bisogna assolutamente sbagliare occasioni del Porca genere. miseria. Non è andato lontano dalla rete. È l'incubo di ogni difesa. Gli avversari Il sono tempo tentati c'è. di marcarlo a uomo e questo permette ai suoi compagni di sfruttare Francone. gli spazi che crea. Vai Amedeo, Sulla Little destra. What, Little. Vai Little. Vai Little. Crossa il pallone a centro area. Ah, Stanno giocando bene adesso. È il tempo che sta per scadere. stai zitto Marcheggiani, che due coglioni. Bravo Bode. Ma perché Amedeo non fa la sua posizione? Porco due Amedeo, però sveglia cazzo. Una partita ricca di emozioni che ancora non conosce un vincitore. Le due squadre sono ancora in parità. Può succedere di tutto. Sì, entrambe le Ma squadre porca vogliono vincere miseria. e sono soprattutto ben disposte in campo. Non è sempre Di solito Natale, in queste siamo occasioni sempre al è la giornata 90esimo, del però Francone ci classico prova. per decidere il Il Kaiser risultato. ci prova. Fischio Fallo. del direttore di gara. Calcio di Bravo punizione. Kaiser. Come è entrato il Kaiser, ragazzi? Preferisce l'approccio diplomatico. Il cartellino rimane nel taschino. Se vuole provarci da quella distanza, deve cercare di dare al pallone una non mi fido di traiettoria tirare. imprevedibile. Sì, ma non così. Cerca spazio. Vai Sidoti. Sidoti col piede Lotta debole. Persone. No, ma nessuno. Ma Allontana il nessuno. pericolo. Magari Federico, magari. Amedeo, dai Little, da. La perde Little. Siete troppo tognini. Sta un po' perdendo Amedeo, Federico Ricci. pareggio. Scatta verso il pallone. Aspetta, stai zitto Cume. Stai zitto Si Cume. libera la grande. Stai zitto Può Cume. concludere. Mamma mia, Ci meno sono va minuti bene vicini, così, dai. ultima azione della partita. Col Benevento Non c'è ci più sta tempo. anche il pareggio in Finisce fuga. qui. Si chiude in parità. Tifosi che sembrano soddisfatti. Del resto la gara è stata... Vabbè ragazzi, mi riposo un po', ci ribecchiamo alle mezzanotte su Eurotruck. Salernitana ha vinto però. 58 è dura. È dura. Playoff ci siamo, purtroppo la Salernitana... siamo contro il Padova la prossima. Vabbè raga, ci rivecchiamo dopo. Chi ha voglia di venire, adesso Eyman lascia in descrizione il link di Twitch. Iscrivetevi e ci divertiamo tutti insieme anche là su Eurotruck. Allora, forse domani non avete scuola, non mi sembra. -6. Vabbè, quindi per il saluto, diciamo quello bello, ci salutiamo di là. Il saluto gayano. A dopo ragazzi, a dopo, un abbracciotto.